E bentornati un altro mercoledì insieme, un altro mercoledì qui con la GameStop TV. Buongiorno a tutti, come state? De Masterone, Keimars, GameStop, il signor GameStop, buongiorno. Sua bassezza, Tom fa surf, madonna, ma quanti... Sveglia? Calla subito. Buongiorno Salotto, buongiorno signor Paco, Buongiorno signor Covid. come sta? Beh, insomma, fa un caldo qua a Fa un Milano che non Infatti anche direi è senza senso. Però io ieri finalmente sono andato in piscina. E che piscina? È vero, mi hai detto sei stato a Mirabilandia. A Mirabilandia Beach, bellissimo. Praticamente sei andato a rimorchiare dei diciottenni, dai, diciamo diciottenni perché non possiamo andare oltre i Vabbè, diciottenni. insomma, Però, qua i daddy diciamo- vanno di moda, bisogna sfruttare un che attimino, comunque no? per l'età che c'hai, cioè i diciottenni alla fine sono Ma comunque... sì, se non dico l'età ci cascano, capito? Si cascano. Certo. Credo Però si faccia- vede, sei abbronzato, sei tanto, Sì, un pochino, sei colorito. Un pochino sei... sì, incredibile, cioè incredibile, vabbè. Ti ho visto bianco per una stagione intera. Per più di una stagione intera, per 2 anni evidentemente ho visto bianco. Vabbè, credo faccia caldo in tutto l'emisfero settentrionale, può essere Salotto, può essere. Allora, oggi di cosa parliamo? Oggi parliamo con l'ormai prossima pubblicazione di Pikmin 4, ne approfittiamo per parlare un pochino di Nintendo Difference. Questo concetto che tantissimi anni fa ormai andava di moda, Nintendo lo cavalcava tantissimo, ultimamente un po' meno, sia sotto il profilo proprio delle uscite vere e proprie, sia anche sotto il profilo del marketing, perché nel mentre il mondo è un po' cambiato. Lo chiederemo, ne parleremo di questo insieme alla nostra Miss Hatred e soprattutto a Marco Mottura, diciamo 50% di round 2, queste 2 ore di chiacchiere, videogiochi e Pikmin appunto, che ovviamente intervalleremo con i nostri soliti interventi in cui parleremo di cinema e anche di cosplay. Bene, signori, io come al solito vi ricordo che iscriversi al GS Pro Club non solo è conveniente per quanto riguarda i vostri acquisti vari ed eventuali sullo shop online di GameStop, per quanto riguarda tutta una serie di scontistiche e di vantaggi che potete ottenere iscrivendovi. Come potete vedere la nostra grafica meravigliosa vi fa vedere che avete il VIP Pass che vi permette per esempio di ottenere l'accesso anticipato ai pre-order di vari giochi, ma in particolar modo, come potete vedere anche dal nostro studio, questa iniziativa molto interessante su cui c'è ancora un po' di mistero, il Road to Lucca, che diciamo si comporrà come un eventone gigantesco in vista e poi a Lucca. Naturalmente, come sappiamo, dall'1 al 5 novembre non prendete quindi impegni, registratevi, iscrivetevi, partecipate a questa iniziativa perché per voi c'è in palio una esperienza veramente molto interessante. Molto interessante anche, se siete ancora a caccia di PlayStation 5, 2 offerte molto interessanti, sia la prima legata al trade-in, quindi portate una console e ricevete uno sconto su PlayStation 5, per esempio fino a 100 euro per la vostra vecchia PS4 Pro, fino a 200 per Nintendo Switch OLED, oppure questa Summer National Promo legata proprio a PlayStation 5, che viene venduta in questi giorni a 499,99 euro fino al 24 di luglio. Come sta facendo vedere la regia, sempre in ambito di sconti, ci sono anche attivi i Summer Sales, attivi fino al 16 agosto, veramente una serie di sconti incredibili su tutta una marea di prodotti, non solo videogiochi, in cui c'è anche il secondo, quello meno caro, lo pagate solo 5 euro, ma anche uno sconto del 20% su periferiche di varia natura, dalle cuffie agli accessori per il vostro PC, insomma anche lì andate sul sito, esplorate perché c'è veramente tanta roba interessante per quanto riguarda i videogiochi. Per esempio la promozione a 5 euro il secondo, ci sono anche giochi molto recenti come Resident Evil 4 Remake, Dead Island 2, Persona 5, insomma ce ne sono veramente tanti per tutti i gusti. Quindi che bello, infatti grazie al nostro Keimars che richiama anche il comando legato al Summer Sale. Io direi, signor Paco, che se lei è d'accordo io farei partire il primo sondaggino. Io sono sempre d'accordo. Benissimo, allora quasi sempre. Quasi sempre. Allora ce lo illustri, prego, la prego. Allora, fan di Pikmin, ecco. Dal primo episodio, solo di recente, oppure non è il mio genere. Ecco, votate. Intanto Videogiocaleo scrive Pikmin e anche Purple Holly Panda che scrive Pikmin anche lui. Quindi insomma, vedo che ci sono dei fan di questa saga
Che non è... Te Paco hai mai giocato a Pikmin? No. Mai? Infatti oggi avete l'opportunità di vendermelo. Vedi, Pikmin 4 secondo me è molto interessante, ce ne parlerà meglio anche il nostro Marco che se non sbaglio lo sta proprio giocando, quindi insomma magari ci darà qualche anticipazione di un certo tipo. Ci prendiamo la prima pausa, torniamo tra poco che si materializzerà qui sul divanetto la nostra Jessica. A tra poco. 30 anni di spalti pieni, con te in campo. Ma ora è il momento di avvicinarci. Ecco, questo è tutto un altro gioco, il cui spirito non può essere infranto. Da così vicino le icone diventano compagni e i limiti traguardi. Come realizzare una giocata da sogno o alzare l'asticella per la generazione che verrà. Più ci si avvicina, più si percepisce la magia. La magia che ispira le generazioni, che ci regala leggende da seguire e che ci spinge a diventare migliori. Ci spinge a correre rischi e noi sosteniamo chi lo fa. Dai, fagli vedere, Vini. Puoi rappresentare la tua squadra e indossare qualsiasi colore. Non devi fare altro che giocare. Ci renderà più vicini tra di noi e al gioco più bello del mondo. Ma in fondo lo sai già. Tu sei parte di questo, da sempre. E sei in buona compagnia. Benvenuti nel club. E rieccoci tornati, rieccoci qui, di fianco a me non può che esserci lei, l'ormai copadrona di casa, Jessica, ciao! Ciao Kobe! Come stai? Ciao, Tutto a ragazzi. posto? Bene, bene. Ci siamo visti a Rimini? Sì, Come anche è? ieri sono andata in piscina. Ma dove sei andata? Sì, con mio nipote. A Parma, però un po' più triste. No, vabbè, Sì. che vuol dire? Anche a Parma ci sono le piscine belle. Sì, sì, vabbè. Magari non con tutti gli scivoli che ci sono no, là, infatti. però insomma, dai, Allora, intanto il cordio chiede, il cordio, non lo so come dirlo, devo stare... Che? Ma devo io te stare- l'ho anche detto di non chiamarlo così. È stato anche avvisato, Vabbè, ragazzi. io leggo, io non ho paura di leggere. Che chiede, ma lo stesso Paco di Red Bull? Paco è un'altra entità che è un'etrina e ovunque. Paco e Paco. Poi sì, sono lo stesso Paco di Red Bull. Assolutamente sì. Yuri, anche lui scrive Pikmin. Flippate. Mi raccomando, clippate, bravissimi, chiudono i battenti. Bene, abbiamo finito così. Non sono una bestemmia, giustamente. Scrive. Lui ha detto no. Cioè, il suo soprannome, che io vuoi dire. Allora, Jessica, siamo stati a Rimini. Sì. Come ti è parsa questo Rimini Comics che c'è stato lo scorso weekend? Beh, io mi sono divertita un sacco e penso di non aver mai fatto così tanti panel in così Vero? pochi giorni. Ma poi anche a Cioè, una sorpresa, giornata. no? Sì, vabbè, Pim, quello bello. è un dettaglio, dai, però noi siamo bravi anche. Ma sei andata in cosplay? No. No, vabbè, io troppo ogni tanto. caldo, io- ragazzi, cioè cosplay con le Con le licre, licre, bel sudato al 100%. Beh, io ho visto bel tanti sudato. cosplay che non è che avevano molto addosso, però voglio dire, ci sta, no? Se al È mare vero. ci può diciamo stare. che o c'era il nudismo più estremo oppure- o il vestito di Babbo Natale. Guarda, la regia mi lanciano, mi indicano in modo Storie un po'. che voi umani non vabbè. potreste neanche immaginare. Allora, Jessica, tu sei grande fan di Diablo? Ti piace Sì. Diablo? Sì. Diablo 4 l'hai giocato? Lo stai giocando? L'ho giocato, l'ho finito. Che classe hai scelto? Nero. Negromante. Anteversione Bloodmancer, quindi skill build blood. Ma l'hai finito? Sì. L'hai finito? Com'è il finale? A me è Senza piaciuto spoilerarci, ti è no, piaciuto mi è dall'inizio alla tanto, fine? Sì, diciamo che i primi 3 atti sono un po' rigidini, cioè Mm. ci mettono un pochino ad ingranare. Dall'inizio del quarto in poi, cioè Ciao, la catastrofe. bomba. No, mi è piaciuto tanto. Sì, lo rigiocherò. Tu la prenderesti una console serigrafata a tema Diablo? È molto bella. Allora ti Quella faccio a cui vedere, ti sta riferendo, allora ti faccio immagino. vedere questa cosa qui con l'aiuto della regia perché è Vai. attivo già da diversi giorni e sta giungendo al termine il primo step di questo Ultra Graphic Mamma Contest a tema Diablo 4 vi permette di vincere questa console, questa Xbox Series X a tema Diablo 4, stiamo vedendo in tutto il suo splendore proprio in questo momento. È l'unico pezzo in Italia, quindi Venderei l'anima al diavolo. tu che sei collezionista, insomma, È capirai il bellissima, peso. ragazzi. E poi, insomma, cioè, Allora, trovate il regolamento su Serigrafata Game... così. infatti, ma c'è anche il pad, capito? E Sì. c'è anche la base, quella base che vedi dietro, te la portano sì. tutta a casa. L'ho vista dal vivo all'evento, quello di Diablo da GameStop Esatto. in centro a Milano, è meravigliosa. Meravigliosa. ragazzi, proprio. Si partecipa, trovate il regolamento su gamesol.it, nello specifico entro il 23 luglio, quindi manca poco ormai, dovete
creare la vostra Xbox Series X a tema Diablo, pubblicare il vostro disegno, che può essere digitale o tradizionale, sul gruppo Facebook GameSoul e poi sperare di essere estratti per il secondo passaggio di questo gigantesco contest che vi permetterà poi di essere premiati a Lucca, tra l'altro, e di farvi portare a casa questa po' di roba. Sì. The Master Sì. ci ha Ci ha onorato clippato. di una bella clip Ci ha che clippato. poi dopo ci Ovviamente. andiamo a raccogliere. Bravi ragazzi. Bravo De Masterone, bravo De Masterone. Tra l'altro, tu però non sei una grande sportiva, vero? Hai mai fatto degli sport? Io Jessica? sì. Cosa hai fatto? Certo, io in realtà sempre, adesso non lo sto facendo, ho fatto 8 anni di Ho nuoto. visto che fai la cheerleader, un tempo perso? No, ragazzi, perché? L'hanno Cioè, appena ma chi- messe quelle c'è- storie. c'è un post sul profilo di Cross Universo Nerd È che io vi colpa di consiglio di andare a vedere, perché c'è Jessica che fa delle ruote, tra l'altro con una mano. Veramente cringe, trash, creepy, tutto messo Ne insieme. fa con una mano, probabilmente Sì, un po' di sport. sì, Paco, dilli. Jacobi, No, a io livello di sport, Io ho un grande cosa- passato da cestista, cos'è tanti che- anni nuoto anch'io e questo mi ha permesso di nuotare. Abbiamo E le poi spalle larghe. perché, Esatto. perché a 17 anni così hai smesso all'improvviso? No, non hai ho fatto più smesso niente? progressivamente dopo che mi sono rotto il crociato difendendo Vabbè. il mio Ah, canestro. pensavo un'altra roba io. No, perché quello Che good boy. esatto. Quindi tu tanto nuoto e poi E poi ho sempre fatto palestra, un po' calisthenics, vedi. così. Calisthenics. Sì, e poi ho fatto tanto teatro, non so se vale come Teatro? Davvero? Anch'io facevo teatro 1000 anni fa. Davvero? Ma attrice? Beh, sì. Che figata. Sì, ho No, fatto maschera, scuola che apposta. domanda è? Ti ha fatto teatro? Cioè, Tipo- No, ho fatto teatro, io Faceva io- il sipario, ma che scemo. faceva. Io ho fatto teatro e ho fatto regista, sceneggiatore, cioè non è che teatro fai solo No, l'attore. un po', facevamo un po' anche le scenografie, qualcuno però qua dietro principalmente- mi dice No, che però è è solo vero. perché fai cagare come attore che hai fatto altri Faceva ruoli nel l'albero. teatro. Invece se c'è una persona Non è vero, brava a invece ero recitare. bravissimo, poi la vita mi ha Faceva portato lontano, l'albero. ma ero bravissimo. No, tipo cosa hai recitato? Beh, abbiamo fatto il Visconte dimezzato, un po' reinterpretato Bello. così, ma erano quasi tutti spettacoli originali. Ma perché la mia scuola proprio era basata sul teatro. Ah, Teatro, vedi? cinema, regia, montaggio. Oh, che bello, Altre che robe del Kobi, genere. ci Molto puoi bello. fare una piccola sinossi del Io facevo molto De del Filippo, te? com'era il Visconte? Visconte dimezzato. Io facevo molto Edoardo De Filippo, Paco, tu che sei No, di ma quelle me l'hai parti, detto, me l'hai detto. vedi. Però se ci fai una piccola sinossi del Visconte E dimezzato. purtroppo devo mandare la pubblicità, già, anzi no, avevo idea. purtroppo ho Avevo iniziato idea. a parlare di questa roba perché volevo dirvi che sono già aperte le prenotazioni per il futuro e rivoluzionario buonanotte. EA FC 24, però è un titolo di In effetti, è un po' complicatino, un È pochino un po' sì, dai. è Guarda già Haaland, guarda. in uscita il 29 settembre. Il 29 settembre, titolo che appunto rappresenta un po' una rivoluzione per Electronic Arts con questo sistema di Hypermotion V che probabilmente ci regalerà tante altre clip divertenti, ma che in realtà rivoluzionerà il gioco del calcio virtuale perché diciamo loro proprio guardando le c'è una cosa incredibile, Jessica. Vai. Praticamente dalle inquadrature delle partite di calcio, cioè presente che di solito fanno tutte le animazioni con il motion capture Sì, certo. da studio, solo che lì avevano i calciatori che avevano. Adesso invece dalla partita loro con le inquadrature Sì. riescono a ricreare le animazioni di tutti i calciatori e quindi tutti i calciatori adesso hanno proprio quelle movenze tipo Figo. com'è che si chiama come si chiama quello forte del Manchester City, Paco? Quello forte del Manchester City. Haaland. Haaland, ecco, tipo lui Haaland. che ha questo stile di corsa molto Sono particolare. rimasta un po' dietro Sì. col calcio. Così e correrà anche nel gioco. Bello lo spot perché ti fa proprio capire come è fatto questa roba qua. Cioè, nel senso, prima fa vedere delle immagini di partite vere e le sovrappone a delle. Esatto, vedi. Bravo delle Paco, grafiche. vedi. Ecco. Da Sarà anche il calcio femminile, che bello. Oh. Anche l'Ultimate Team sarà molto bello perché permetterà sia di utilizzare calciatori uomini e calciatori donne nella stessa squadra, quindi bello, inclusivo, Bello, mi bello, piace. bello, mi anche a piace. me, tanto tanto. Buongiorno Arteusa, ben arrivata. Signor Paco, Sì. se lei è d'accordo mandiamo un'altra pubblicità così che facciamo entrare Marco e iniziamo a parlare di Pikmin e della Nintendo Difference. Assolutamente sì. A tra poco. Ciao ciao.
Ed eccoci tornati, eccoci con un'inquadratura alla Mr. Robot. Signor Paco, dove sta andando? Signor Paco, non ce la fate più. Eccoci qua con il nostro Marco, ben arrivato, bentornato, bentornato, Sì, ciao. nuovamente nostro ospite, come sono contento di vederti. Prima ci hai raccontato un aneddoto su quella volta che ti sei buttato col paracadute. E ho vomitato, sì. Eh. Se mi segui su no, tu già lo sai. Sì, lo so. Bellissimo, perché lui, cioè, te la faccio breve, questo racconto del racconto. Praticamente lui si è buttato col paracadute, poi dato che si sentiva molto a suo agio, l'istruttore, perché ovviamente si sono buttati in due, ha detto ma sì, proviamo una manovra spettacolare. Allora ha fatto, com'è che si chiama? Il cavatappi, no? Sì, a spirale. A spirale, non so. quindi quando ha aperto il paracadute l'istruttore ha iniziato a fare questo movimento così per scendere. Lui tipo gli faceva segni tipo basta, smettila. Invece lui capiva, si sta divertendo. Che bello. Sono sceso e ho vomitato. È sceso e ha vomitato. Beh, era una sì. sintesi. Comunque era Per più me. divertente quando l'ha raccontata Marco. E beh, chiaro, ma ovvio, ma Sottolineiamola. scusate, ma perché si è preso più tempo adesso, non è che... Allora, intanto ciao a Santo Dario che saluta Marco, a Geppo, ben arrivati signori. Ciao, Ben- ciao ecco, gente. Tutti, ciao. tutti ovviamente gente che fan. magari Allora, li conosce. entriamo un po' nello specifico. Vai. Tra poco esce Pikmin 4, tu però sei un fan della prima ora della Sì, saga. sì, della primissima, sì. L'ho sempre adorata perché mi piace, ed tra l'altro è particolare perché io non sono un giocatore di strategici, RTS, eccetera, però Pikmin è un po' l'eccezione che conferma la regola, diciamo. Ho apprezzato sin da subito questa idea di Nintendo di provare a cimentarsi con un genere diverso dal solito platform, action, eccetera, ma mettendoci comunque del suo, cioè esattamente come ha fatto in tempi molto più recenti con Splatoon, che è uno sparatutto dove invece che sparare alla gente spari all'arena. Qui si sono inventati questo ibrido molto, molto particolare. A me il primo era già piaciuto ai tempi del GameCube, anche se era un gioco chiaramente un po' più acerbo e anche più Grezzo, diciamo. esigente, cioè se sbagliavi una cosa c'avevi questo senso di angoscia del tempo che scorreva, eccetera. Qui già l'avevano fatto col terzo capitolo in realtà, 10 anni fa. Sì, anche il 2 era un po' più, Sì, diciamo, un po' più ti dava easy. più tempo Sì. perché praticamente per chi non lo sapesse, questo gioco si basa sul fatto che c'è il Capitano Olimar che deve ricostruire la sua navicella spaziale che è atterrato malamente su questo pianeta. Hai un tot di giorni per recuperare i pezzi dell'astronave. Se non ce la fai, Capitano Olimar resta lì. Alla fine si trasforma in un Pikmin, tra l'altro, nel cattivo del bad ending del primo. Vabbè, ma ormai è Era 2001, dai, 22 anni fa. 2001 è uscito. Ma Cioè. che ne sai? C'è tanta gente che non l'ha Beh, giocato. comunque l'hanno appena ripubblicato su Esatto, Switch. esatto. Infatti è uscito. Quindi volendo, sì. Volendo, scusate per lo spazio. Sono uguali. Scusate per lo spazio. Jessica, tu hai esperienza con il genere degli RTS? Allora, sì e no, in realtà non è proprio il mio genere, non mi fa impazzire. Pikmin però è molto carino. Ma quando l'hai giocato? Che capitolo della saga hai È il giocato? terzo, avevo Il provato. terzo. Sì, Su però non Wii l'ho U? mai finito. Su Wii U o su Switch? No, su Wii U. Ok. Sì, sì. Grande, Sì hardcore. ragazzi. Quindi perché- vanilla, raga, vanilla. Bravo. Cosa che fa molto ridere, sì, io ho ancora la Switch, in realtà non ce l'ho, vabbè, uso quella del mio ragazzo, però la Wii U sì, l'avevo presa. La Wii U. E Io ne ho quindi- due di Dai, Wii U. sì, ah Mi ok, credo. allora Quindi dai. praticamente qui ci sono 3, Tre, 4 quattro. delle 13 Wii U circa Esatto. venute in Sì, Italia. Esattamente. Mi ero esaltata tantissimo tra l'altro. No, quindi carino, però continua a non essere proprio il mio Tuo genere. genere. Sì, ho bisogno di cose un po' più Un po' più hardcore. d'azione. Sì, un pochino sì. Ok. Però delle curiosità carine forse. su Tipo? Pikmin. Dine Tipo uno. il nome. Tipo, vai. Sai, Olimar in giapponese che si chiama Orima, che Sì. sarebbe l'anagramma di Mario. Era nato per questo. Vedi? Chiccherie. O la stizzichi- leggenda del perché sono nati i Pikmin. Cioè? Che pensavano che lui si fosse ispirato, il creatore, alle formiche. Ah. E in realtà no, aveva visto un gioco che era Mario 128, mi ricordo. E Ah, c'erano sì, tutti, che era la sai, quei- demo, Sì, era la demo. esatto, dove c'erano tutti Mario Sì. e lui da lì ha preso Ti è spunto venuta quello. l'idea. Carino, sì. Io che gioco a Minecraft su Nintendo, vedi? Io parpolo Lolly Panda che invece si diverte a Minecraft con Nintendo. Ecco, anche Minecraft è un gioco che non... Lì ci vuole veramente, bisogna che lo vivi Minecraft, se no non te lo godi. Cioè, è giusto giocare tutto, però ovvio che se ho anche poco tempo devo sfruttarlo sulle cose semplici. Verità, verità. Allora Marco, questo Pikmin 4 tu te lo stai giocando, giusto? Sì, io l'ho finito, è uscita anche la mia recensione adesso. Sì, Porca sì, sì. miseria, l'ha finito. Allora raccontaci quali sono sì. le principali novità di gameplay rispetto agli altri capitoli. Allora, è un episodio che ovviamente ha il 4 nel nome, ma in realtà è un gioco
idealmente anche pensato per un pubblico tutto nuovo. La saga, come dicevi tu, esiste da tanto tempo, ma è sempre stata una saga un po' sfigata, nel senso che, no, è vero, cioè all'interno di Nintendo, che ha un sacco di pesi massimi, Pikmin è sempre stato quello un pochino incapace, diciamo, di fare presa sul grandissimo pubblico. Già con il 3 avevano provato a parlare ad un pubblico diverso, qui fanno gli scherzi a Kobe nel frattempo, tutto bellissimo. Alla regia mi mandate un trailer per favore, adesso lo dico però pubblicamente, dillo, no? Mandate un trailer per favore di Pikmin 4. Mentre nel 4 raccontaci il finale, dice no, Ricordino. a parte questo quindi numero e quindi il fatto che sia un seguito diretto, potete tranquillamente approcciarvi anche se non avete mai giocato un Pikmin nella saga. È oltretutto un titolo che si prende il tempo giusto per spiegarti tutte le dinamiche, farti imparare ad avere a che fare con le varie tipologie di queste creaturine che sono appunto i Pikmin, sono degli esserini un po' umanoidi e un po' vegetali che si estraggono dal terreno e come delle formichine vengono comandate con un fischietto dal personaggio che per la prima volta potete anche crearvi voi a livello di aspetto. E dovete poi interagire, qui vedete l'editor, Sì. potete poi interagire con il mondo che vi circonda, esplorando, risolvendo piccoli enigmi, combattendo in tempo reale con dei mostri e sfruttando le abilità appunto dei Pikmin. Non so, quello rosso resiste al fuoco ed è più forte a combattere, quello giallo lo puoi lanciare più lontano e conduce l'elettricità, quello azzurro, quello blu respira sott'acqua, eccetera eccetera. Ce ne sono 8 tipologie, di cui 2 nuove. Le novità riguardano appunto 2 tipi nuovi di Pikmin: il cane, che si chiama Ochin, che è un protagonista assoluto, eccolo qua, mi fa straridere come personaggio, come è fatto, cioè scemissimo. E tu te lo porti dietro, questo cane diventa sia un'alternativa, cioè puoi proprio scegliere se controllare in tempo reale o l'omino o il cane, quindi mandare in 2 posti diversi i personaggi, sia soprattutto un grande aiuto perché ti permette di saltare su delle superfici che altrimenti sarebbero inaccessibili, o di nuotare, fa delle cose particolari. Qui vedete il cane per esempio non può scalare invece quelle pareti lì. E quindi è un gioco che funziona secondo me in maniera davvero anche molto adatta al periodo estivo, all'idea di giocarlo su Switch in portabilità, cioè una cosa che secondo me se ti porti in vacanza ti rilassa alla grande. Qui vedete tutti i Pikmin, che sono tutti quelli che erano apparsi anche nei capitoli precedenti, più quello nuovo che è di ghiaccio e l'altro che è quello tipo fluorescente, una roba del genere, mi ricordo la dicitura esatta. E quella è una delle altre novità, ovvero il fatto che per la prima volta nella serie puoi giocare di notte. Di solito è vero, tutto sì. tematizzato col fatto che all'imbrunire i Pikmin dovevano ritirarsi per scappare dai predatori. Qui vedete questi di ghiaccio che permettono anche di congelare i le corsi cose. d'acqua. Esatto. Hanno creato delle missioni apposta che servono proprio per esplorare di notte. Sono secondo me purtroppo la cosa meno riuscita del gioco. Il resto del gioco io l'ho veramente adorato. Quelle missioni lì sono particolari perché hanno scelto di metterci un gameplay stile Tower Defense, che non c'entra niente con il resto del gioco. E sono la cosa che mi è onestamente piaciuta meno. Per il resto l'ho trovato veramente un videogioco meraviglioso. C'è anche il multiplayer? C'è il multiplayer 1 contro 1 e c'è anche il multiplayer cooperativo. E la coop è da pensare più come tipo genitore-figlio, magari ragazzo-ragazza che sono particolarmente capaci di giocare e lo fanno provare a qualcuno che invece non lo è, perché diciamo che il player 2 fa più assist, può tirare dei sassolini, può fare delle cose, però sì, c'è anche questa possibilità e è comunque un'aggiunta carina. Ma qua chiedono quanto dura più o meno? Dura un pochino, allora dipende tanto se ti vuoi dedicare all'esplorazione come si deve. Sei molto incentivato a farlo perché i livelli, tra l'altro queste sono un'altra novità, sono questi dungeon a forma di caverne che ti permettono di entrare attraverso dei portali e andare sempre più in profondità a livelli. Quando entri in questi stage qui, che sono anche un po' più strutturati come idea a livello proprio di level design, non puoi riprendere i Pikmin. Se ti muoiono devi continuare fino a che non sei giù con il numero limitato di Pikmin. E questa cosa qui, quello lì è l'ingresso di una di queste caverne. E praticamente la durata, diciamo che secondo me si va abbondantemente oltre le 20 ore, una trentina se vuoi fare il completista. Ok.
Boh, interessante, ma Questa tra l'altro è un'altra cosa che hanno fatto, questa idea del multiplayer c'era già nel 3 ed era una modalità a parte, che anche qui c'è proprio nella schermata del titolo, puoi scegliere, ma hanno fatto una cosa carina, ovvero incorporare queste battaglie uno contro uno all'interno dell'avventura stessa, quindi se anche giochi in single player ti spiegano come si gioca in multi, così se vuoi di fatto puoi anche provare a farlo. C'è tutta questa struttura poi c'è anche la un po' da RPG, personalizzazione. sì. Sblocchi le abilità sia del personaggio che soprattutto del cane e ti permette, hai questo costante senso di progressione, cioè arrivo a dirvi che anche dopo tipo 20 ore di gioco stai sbloccando ancora cose. bello, Perché- bello. sì, Che era un po' quello che mancava magari negli altri episodi. In quelli vecchi era più, ti ho presentato i Pikmin, che succedeva nelle primissime Sì. ore, ciao, grazie. Ecco fatto. Qua invece, appunto, ecco, Iridescenti era il nome di Ok. questi qua. Invece qui hai davvero tanta roba da sbloccare e poi con cui un po' divertirti, perché puoi comunque farti un po' di strategia, scegliere che tipo di esercito, tra virgolette, crearti, eccetera, eccetera. Qua chiedono voto da 1 a 10, che è Allora, un po' io- magari riduttivo se vogliamo, Sì, però ecco, ci io sta. voto non li metto più, però ti direi, guarda, sicuramente tra l'8 e mezzo e il 9. Oh, Cioè, a me è molto proprio bene. piaciuto moltissimo. Non so se è il mio episodio preferito perché quel fatto delle battaglie notturne me l'ha fatto un po' scendere po' per scendere. assurdo, ma tra questo e il 3 sono due, secondo me, due mezzi capolavori proprio. Molto bene. Allora, questo potremmo definirlo uno di quei titoli che Nintendo avrebbe magari anni fa sponsorizzato sotto l'etichetta Nintendo Difference, che era questo concetto che, soprattutto a cavallo della generazione GameCube, Wii e Game Boy Advance, Nintendo DS, Nintendo ha cavalcato per lungo tempo. Titoli come Brain Training, Wii Fit, lo stesso Wii Sport, Nintendogs, tutta una serie di giochi un pochino più particolari, esperienze magari che si distinguevano anche per l'impossibilità di inserire in un genere specifico, su cui Nintendo poi ha consolidato il suo successo soprattutto su Wii e con cui cercava di differenziarsi dalla concorrenza ai tempi del GameCube. Secondo voi perché all'epoca Nintendo è riuscita così bene a non solo far capire e comprendere il concetto ai giocatori più assidui, ma anche a quelli che poi, soprattutto in epoca Wii, divennero i cosiddetti casual gamer che hanno fatto esplodere il mercato? Vado io. Prego. Allora, secondo me ci sono due momenti diversi, nel senso che questo concetto di Nintendo Difference era nato soprattutto anche un po' dalla stampa e dal pubblico, un po' forse per rivendicare all'epoca del GameCube, che invece tendeva a seguire la stessa via di PlayStation 2 e Xbox, un po' militarietà, un po' voler fare le cose diversamente, seppur si procedesse lungo lo stesso tragitto, diciamo. Quello che poi invece è successo e ha lasciato un fortissimo impatto sul pubblico è stata la strategia Blue Ocean che hanno intrapreso con Wii e DS, ovvero non facciamo più la lotta sullo stesso territorio degli altri e proviamo a fare le cose in maniera molto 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 diversa, cosa che già in parte avveniva, cioè un gioco come Pikmin appunto non aveva corrispettivi altrove, ma penso anche, per citarne un altro che tra l'altro è stato ripubblicato di recente, Metroid Prime, nell'epoca in cui tutti facevano FPS, un gioco che ha la stessa visuale, ma in realtà era un'avventura, era molto diverso come... Ah, guarda la regia è bravissima. Vedi, bam, regia sveglia qua. Fantastico, grandissimo. Bravi raga, bravi. Appunto, guardatelo qui, se tu lo vedi ti può sembrare un gioco sulla scia di Doom, in realtà giocandolo ti accorgi che è una cosa proprio molto molto diversa, con questa sensazione di esplorazione e progressione, tra l'altro capacissimi di riportare in una maniera incredibile le sensazioni di Super Metroid, dei Metroidvania 2D, invece in una logica completamente tridimensionale. E quindi dicevo, erano già nati con questa voglia di fare le cose un po' diverse e poi hanno abbracciato secondo me questa filosofia più avanti con Wii, DS e con tutti quei titoli che dicevi tu, che sono riusciti anche per certi versi davvero a creare delle nuove tipologie di videogiocatori. Poi secondo me tantissimi di quelli non sono rimasti, nel senso che la classica, non so, pomeriggio di Natale con la nonna a giocare al bowling di Wii Sports. E poi è finita lì. Esatto.
però intanto di Wii ne hai venduto un miliardo. ecco. Tanto salutiamo Batman, Antonio, Santo Dario, prima di girare la domanda poi a... Roberto numero 1, Roberto anche qui numero 1. Roberto fa il bravo però che sta su questo. Attenzione. Le domande due sono. Attenzione. Prima di girare la domanda poi a Jessica e tornando un attimo indietro a Pikmin 4, Santo Dario chiede, lo consiglieresti per un bambino? Cioè può essere un titolo alla portata? Allora, dipende da che età, è un gioco secondo me comunque abbastanza hardcore. Giocato, se ci giochi tu e un bambino è secondo me perfetto anche per questo carattere che ha, come diceva Jessica, molto carino, anche Molto un cibi. po' bizzarro, con tutte queste creaturine che magari lo possono far appassionare al mondo degli insetti, dei crostacei, di creature del regno animale vere, da cui sono poi ispirati tanti mostriciattoli. Ci sta. Se tu mi dici a 6 anni, 7 anni giocare da solo Pikmin, qua c'è la Piclopedia dove si vedono proprio tanti di questi mostriciattoli, sono fantastici. Sì. Devo dire che questi mi Cioè, piacciono guardate che molto. era un formichiere, fungo. Sì. A me piace tantissimo che c'hai la gang dietro che ti I pro. Guarda, hanno messo una cosa nuova, forse si vede in qualche immagine, quando stanno così sopra ad Ochin, se tu tieni premuto il tasto X, Ochin carica e gli dà una testata al nemico e poi tutti i Pikmin che ha sulla schiena una culata glieli butta addosso. Bellissimo. Sì, ed è utilissimo. Dai. E quindi per un bambino secondo me forse dipende un po' dall'età, è un gioco forse un filino difficile, non tanto perché sia particolarmente sfidante o complesso, ma perché proprio a livello un po' di meccaniche da gestire. Però se ci giochi assieme secondo me lo fai proprio anche innamorare. Jessica, tornando alla domanda come mai la Nintendo Difference a quell'epoca lì fece tanto presa, secondo te quali sono stati i fattori? Pensiamo anche magari a giochi come WarioWare, cioè che dal nulla Nintendo se ne è fuori questa raccolta di minigiochi anche un po', no? Metti le dita nel naso. Un po' sopra le righe. Sì. Allora, secondo me, come ha detto Marco, la cosa peculiare che aveva questa Nintendo Difference era proprio il fatto di rendere da un lato, poi passatemi il termine, giocatori anche i non giocatori, perché alla fine la nonna che giocava al bowling è vero, cioè io mi ricordo No, che ma giocavo, cioè il punto è che non è che giocava effettivamente, sì, cioè certo, si sentiva partecipe e si sentiva divertiva. partecipe. E quindi mi ricordo veramente queste giornate passate a giocare con chiunque proprio, cioè Wii Sport, io penso che l'ho consumato, avevo addirittura 2 dischi. E tra l'altro è quello che ha venduto di più poi alla fine Sì, sulla beh, Wii, chiaro, nonostante sì. insomma altri titoli meravigliosi. Non voglio dire una cavolata, però secondo me questa cosa si è andata un po' a perdere nel tempo, non che loro non puntino comunque sulla differenza dei loro titoli, perché alla fine penso che anche a livello di giocatori che si affezionano e longevità dei loro titoli, cioè non ce n'è da un punto di vista proprio di, vabbè adesso ti tiro fuori Zelda, però ti tiro fuori Mario, la loro personalità non ha sempre tenuta. Però in questo momento, come avete detto voi, Pikmin che è passato un po' in sordina, Sì, no? Nelle sì. retrovie, o anche titoli come, vabbè, adesso Ring Fit abbiamo detto prima. Ring Fit, ma infatti era poi quello che volevo chiedere, Ok, perché sì, poi sì. Nintendo ha anche tentato di riproporre brand che all'epoca facevano grande successo. Ring Fit è un po' l'evoluzione di Wii Fit, è uscito un altro Brain Training, ma non se l'è cagato quasi nessuno, diciamo. Ci ha riprovato anche di recente con One to Switch. Sì, che è andato Everybody Want to Switch che sta uscendo proprio in questi giorni, insomma. Però la percezione è completamente diversa. Come Ma mai? perché secondo me ci puntano meno, cioè li Anche Nintendo pubblicizzano stessa, meno. dici? Non che non ci credano abbastanza, è sbagliato, però cercano di magari attrarre anche un pubblico come Zelda, che ovviamente Sì. è un titolo che comprano poi alla fine tutti, e magari gli affezionati poi vanno ad acquistare un Pikmin, cioè puntano molto su quello secondo me adesso. Io da non appassionata Nintendo, perché lo ammetto, non è insomma non è la mia software, la mia sì, che comunque casa è un preferita, ok? software. È proprio un po' lontana da me, però ho notato un po' questa cosa nel passare degli anni. Marco, non credi che sia anche legato proprio a come è concepita la console? Cioè, Wii era il telecomando e quindi veniva veicolato quel tipo di esperienza. Il DS aveva quel tipo di input e veicolava quel tipo di esperienza. Cioè, Switch molti di noi non sanno, cioè, si dimentica che ha anche il touchscreen, perché ormai è una funzione che non viene neanche più usata. Già col 3DS
non si usava più tanto il vero, touchscreen vero. come ai tempi del DS. Quindi non può essere che la stessa... Nel DS c'era la Touch Generation. se ti Esatto, ricordi, tra cioè, l'altro. avevano proprio creato un brand, veicolo sì. per identificare questi giochi che puntavano tantissimo su questa idea di interazione col pennino, con il doppio schermo. Ti ricordi c'era un'avventura, Another Code mi pare. Another Code, Addirittura che poi lo c'era quella chiudevi che... c'era un enigma in cui dovevi chiudere la console per mettere un timbro su un Sì, quaderno. oppure che dovevi chiuderla un po' per vedere il riflesso, cioè una roba sì. geniale. Delle cose geniali, esatto, si erano inventati. Allora, secondo me da un lato sono anche un po' cambiati i tempi, nel senso che quel periodo lì, i primi anni 2000, seconda metà, diciamo la prima decade del 2000, non è ieri, però non sono No, beh, neanche chiaro, 200.000 certo, anni fa. certo. E quindi non è così passato da essere diventato vintage, non sono gli anni 80 e non è Pac-Man che Sì. è dentro di te, però non è neanche una cosa così vecchia da tornare a ricitarla col fattore nostalgia. Ecco. Ok. Secondo me comunque un po' loro ci provano a parlare a un pubblico diverso. Il problema, tra virgolette, è che lo hai fatto una volta, ti è andata in una maniera Benissimo. oltre ogni limite, perché noi c'eravamo all'epoca quando si diceva adesso si fanno malissimo, PS3, 360 Spaccherà. spaccano tutto, È vero, eccetera. è vero, sì. E poi Nintendo a quell'epoca diventa l'azienda numero 2 del Giappone, cioè non nel mondo dei videogiochi, di Del tutto Giappone. il Giappone. E capite che ripetere un successo del genere è anche complicato poi a livello globale di comunicazione. Certo, chiaro. Però comunque Switch è un No, successo. Switch poi no, è travolgente, però il punto è che Assolutamente. Switch è andata benissimo come console. Un po' più classica, però, bravissimo, diciamo, cioè, per no? il pubblico di giocatori più È quello che cerca, tradizionali. cioè un pochino si è omologata da un certo punto di vista, poi mantiene il suo Diverso, è vero. carattere. Anche però- se c'è una cosa che secondo me noi ci stiamo un po' dimenticando, perché oramai la diamo per scontata. Però ragazzi, quando nel 2017 Switch arriva sugli scaffali, Stessa l'idea roba di lì. una console ibrida non c'era. Sì, sì, Da sì. nessuna Me parte. lo ricordo come E se anche- fosse e anche ieri. lì da no, nessuna ma- parte tu No, dicevi sarà adesso mi fa connetto. schifo. o la eh. Wii U 2.0. Sì, esatto. Sì, sì, me lo ricordo. Cioè che poi tante cose, brava Jessica, cioè nascevano già da delle idee che si erano da viste Wii U. là e che non Sì, sì, riuscivano sì. magari ancora a mettere in atto. Loro hanno sempre avuto coraggio, Però comunque, questo c'è da... noi adesso Switch lo consideriamo come un oggetto talmente diffuso che lo diamo per scontato. Però All'epoca- così scontato non è. Anche Assolutamente. Joy-Con che volendo li stacchi, mettiamo qui e giochiamo multiplayer in 2. Certo. Non è banale. comunque. Sì, sì, No, sì, no, no. assolutamente. E poi... E dopo Switch? Ah, già te vuoi vedere Switch 2, eh? A mio cugino che ce l'ha Subito. già. Secondo te che Switch 2 sarà Switch 2 o sarà un'altra roba nuova che Nintendo tira fuori dal Switch cilindro? Jessica, tu, anche tu, il tuo parere? Si continua o si rivoluziona di nuovo? Io il mio parere in breve è che hanno trovato una formula che funziona Ma troppo sì, bene. ma anche secondo me, cioè sì, magari, no, rivoluzionarla, mi sembra un po' presto adesso dirlo, poi magari... Hanno venduto oltre 100 milioni di console. Secondo me sarà uno retrocompatibile e due non troppo distante, cioè questa formula ibrida te la tieni, anche Funziona. perché stiamo vedendo che il mercato Steam Deck, Roguelite, cioè Però sì, Sta andando in altri quella si direzione ci hanno là. preso un po' sì, è spunto. vero. Guarda. Certo. Poi il punto secondo me è, sarà una versione potenziata o sarà un effettivo successore? Perché da un lato vorrei proprio dire basta, cioè 7 anni, Sì, era basta, vecchia già l'hardware è come finito. hardware all'epoca, sì. figuriamoci. Però visto che continua a Mi sembra macinare soltanto dei ieri, numeri ma sì. incredibili, e secondo me GameStop ancora proprio ne sa qualcosa di quanto si vende ancora tutti i giorni nei negozi, ha un pubblico anche molto eterogeneo, perché questo è ulteriormente secondo me un elemento da far notare. Io ho un po' paura che si limitino magari ad aggiungere un po' di potenza, neanche tantissimo. Neanche tantissimo, ovvio, è Esatto, sempre ce l'ho, poca. esatto. Ok. Tipo uno schermo più grande? No, Oh, vabbè. anche. Il Cordio dice Sì. Switch U. Che a me quel concetto lì non dispiaceva perché Breath of the Wild su Wii U è bellissimo perché hai la mappa sempre lì, non devi fare ogni 2 secondi. Io se dessero di nuovo la possibilità di lo metto in deck, cioè si collega alla TV e posso sfruttare il tablet, però poi se voglio me lo gioco solo in modalità portatile, a me non mi dispiacerebbe. Come opzione, non ritornare. Ti ricordi quell'epoca lì? Era quando, mi ricordo anche degli E3, tutti facevano le cose, South Park ci aveva fatto il gioco di sto parere aveva fatto una battuta Sì. su sta roba,
che c'era quest'idea di avere la companion app, il secondo schermo su cui tu facevi Sì. qualcosa mentre stavi facendo altro, ma poi alla fine era scomodissimo, cioè, non lo faceva mai nessuno. Ma io ti dico, ma io Solo sono... Solo come? Ma io sono solo avere la mappa di Breath of the Wild Ma lì. scusa, schiacci meno e vedi la mappa. Ma ogni volta... perché poi ho dei problemi Cioè, di poi c'è quel orientamento. minimo di animazione. Io ho dei problemi di orientamento, quindi ogni L'hai 2 fatti secondi... tu? L'hai fatti tu gli effetti sonori Sì, per l'ho fatti io. Perché era proprio uguale. Sì, Complimenti. perché l'ho sentito talmente tante volte che c'è... Imitazione a Quindi furia ho di... giocato 100 ore, 42 nella mappa, esatto, non è una battuta. No, tra l'altro salto Dario, One to Switch, sto ancora cercando i restanti 98 persone con cui giocarci, perché è un gioco che fino a 100 persone io non conosco. lì, tu Ma che vuoi la infatti- cosa extra, lì puoi usare il telefono. Quello è vero. Però non ho neanche 10 amici, figurati, cioè, è tristezza. Ascolta, 1, 2, 3, Tre, vai. te sei il quarto. Vai, già va. cominciamo. C'è pure Ninja Gaiden su DS con la console da tenere come fosse un libro. Ti ricordi Ninja Sì, me lo Gaiden? ricordo. Bellissimo, bellissimo. Il bellissimo Ecco qua, Ninja che Gaiden tiro. su DS. Quel DS l'ho usato tanto. Bello, quello era un usato bellissimo davvero capitolo. tanto. C'è anche la puntata di South Park con Wii, effettivamente. Va bene. Paco, facciamo al volo Sì. la top selling prima Sì, di certo, andare in ma tu pausa mi e stupisci collegarci. così, pensavo mi chiedessi un altro sondaggio. Dopo te lo Invece chiedo. Mi chiedi la Facciamo la top selling e poi Come è sondaggio. finito il sondaggio di prima? Nessuno ha giocato a Pikmin. Il sondaggio di prima adesso chiedo perché me lo sono chiediamo. perso in chat. Marco, dai! Paco è tipo... Ma a furia di ascoltare Kobe ti perdi le cose. Ma Paco è tipo quel commentatore dell'Udinese, come si chiamava? Me lo sono perso. Perso, vedi, Esatto. perso. Sì, certo. Il famoso. Gigante. Alan No, Eh, perché se Alan, esatto, Alan Alan. Silvestri. Eccolo. dobbiamo attenerci alla scaletta. Sì. che Va bene, allora grande se vuoi autore ha essere scritto. così No, letterale, no, fai io questo seguo. sondaggio, perché sennò ti io perdi. seguo. No, sei tu il conduttore. Fai il sondaggio, Tu faccio sei il il sondaggio. conduttore, io seguo, tu conduci, io seguo. Andiamo in top selling. Andiamo in top selling. Allora, quinto posto. Allora, aspetta. Al quinto posto Bravo. troviamo Exoprimal. Oh, robottoni e dinosauri. Cos'altro serve? Niente, probabilmente. Questo titolo è al quinto posto della nostra top selling, quindi molte persone si stanno avvicinando a questo gioco, pensato soprattutto per il multiplayer cooperativo. Io ce l'ho da provare, ma ancora non ho avuto il tempo, ma sono un po' incuriosito. Cioè, Ti assicuro che è molto bello. è molto bello. Anche se uno dice ma no, ma come fa a essere bella sta come cagata, fa a invece è bellissimo. Invece È super divertente. Jessica, lo proverai, i dinosauri e robottoni qua, insomma, Non è mi tutte, dispiace. è tutte bioniche, è bellissimo. Va bene, va bene. Al quarto posto. Vabbè, al quarto posto abbiamo NBA 2K24, 24. Ecco, 24, la sua edizione Kobe Bryant Black Mamba. Che a te non piace per che a me non niente. io lo comprò solo per la copertina, poi non lo giocherò. Che tra l'altro è bellissimo. La copertina è stupenda. Non lo giocherò perché a me NBA 2K non mi piace, però che vuoi fare? Li spendi 80 euro. Va bene. Terzo posto per la Xbox Series S Carbon Black Ecco, quella Che- la nuova da 1 tera. con un SSD da 1 tera, Allora, molto esteticamente, nera, molto bella. esteticamente è più bella bianca e nera o tutta nera, ragazzi? Che nera. Anche nera. secondo me è nera. Tutta Quella nera. bianca, cioè quella bianca con il Sì, cerchio no, nero no. mi faceva un po'. Sì, a me La invece radio, piaceva sì. un Radiolona, Radiolona, esatto. A è me, vero. a me proprio Ti per piaceva quello quello? piaceva un casino. a me- Ghetto Blaster. Sì, esatto, esattamente, detto così va di Mi spiaggia, piacciono ciao. tutte così. Poi, secondo posto. Secondo posto Ale, per iniziamo. adesso Ce lo lo dico togliamo. io, cominciamo Non con ce lo toglieremo questo. mai più. Incredibile. eSports FC 24. Anzi, solo secondo posto mi viene da dire. Solo secondo posto, ma secondo c'è tempo, Kobe, c'è tutta No, ma un'altra perché al primo stagione. c'è FIFA di questo. FIFA 22, Esatto. tanto il 23. Esatto, va bene. E primo Al posto. primo posto troviamo PlayStation 5 che tra l'altro è in offerta disponibile in offerta 499 quindi voglio dire, è il momento di acquistarla, signori, se ancora non l'avete fatto. Volevo leggere un po' di commenti. C'è Pikmin 3 al primo posto? No. Buon pomeriggio Andrea. Salotto, era molto bello NBA 2K9. Max scrive edizione Kobe Monkey, giustamente dovrebbero farla, eccola. E Salotto dice meglio Cadillac e Dinosaurs, però insomma quello è un altro. L'unica volta che ho giocato in NBA sono svenuta. Che vuol dire questa storia? Ero a Milano nel negozio. Non Sai credo c'è- che fosse correlato, No. però. No, ero in after. È vero. Vabbè, allora. Vabbè. Pubblicità. No, Vabbè.
E nel negozio quello di NBA che c'è a Milano, mi sono attaccato, ho iniziato a fare una partita nuoto, No. è venuto il tizio a portarmi fuori. Se l'ha buttata mi ha preso fuori. le brioche. Portate via questo avuto- poco di buono, va bene. Paco, prima di mandare la pubblicità, fammi questo sondaggio, dai. Così adesso che- lo vuoi, adesso Cosa lo aveva vuoi. assunto Jessica? Bellissimo. No, molto più semplicemente, la vostra console Nintendo preferita tra il Super Nintendo, il Nintendo Non ci 64, sarà la mia. il GameCube, la Nintendo Wii o la Nintendo Switch? Ah, tra queste, mica posso mettere tutte. Qual è la tua preferita in assoluto, Jessica? Ormai dilla. Lei ha detto Ma il mamma mia. 64. Sbornia. L'Atari Il Jaguar. 64 Ah, no, ok. perdo un 64. Bene. L'ho consumato. Io sono d'accordo con Jessica. Molto bene. Tu, Marco? Allora, ho amato poche cose come il Nintendo 64 nella mia vita, l'ho preso giapponese, ho fatto impazzire mio nonno, veramente delle storie incredibili. Però non so se avete rimesso mano recentemente al Nintendo 64, se Io gli sì. volete bene non lo Non fate fatelo, mai, Io lo va so. tutto sì, non tipo a fatelo. 12 fps. Sì, È sì, la sì. morte, ci ho rigiocato da pochissimo. È C'è invecchiato sì. malissimo. Sì, sì, sì. E non parlate male che vi sente, sta là. Ma io lo amo profondamente. Tra l'altro, Anche io, guarda, anche io. a livello di linea è invecchiato divinamente. Sì, è vero, è vero. Molto Sì, bello. da vedere ancora da bello. vedere come oggetto. Ecco, ma ma- ragazzi, i giochi e poi il controller lo amavo alla follia. E anche quello è solo si folle, vedeva lo ancora riprendi in mano e usato. dici ma che cavolo. Bellissimo. Però è Scomodissimo veramente da oggi usare. una cosa folle. Inguardabile. E sai che alla fine, secondo me, non esagero a dire che forse Switch è veramente una delle console, cioè forse è la console Nintendo migliore Sì, di sempre. sì, sì, Se sì. pensi anche a tutti i giochi sì. che sono disponibili, perché li hanno ripubblicati, perché trovi di tutto, Sì, fa vero, paura. vero. Sì, sì, sì. Io invece resterò sempre affezionato al GameCube. E su questa andiamo in pubblicità. E rieccoci tornati, leggo un po' di commenti, perché qua siete stati veramente ben, diciamo, triggerati dal chiedervi qual è stata la vostra console preferita. Super Nintendo tutta la vita, il signor Cacofonico scrive Nintendo 64 nel cuore, SNES e Switch sono su un pianeta loro come qualità e quantità. Salotto, erano i promotori, i prodromi del 3D, ovvio che Nintendo 64 oggi si è invecchiato male in tutto tranne che in Mario 64, mentre Geppo a sorpresa scrive Wii U nel cuore. Beh, io sono contento. Signori, se siete d'accordo, signori della regia, vorrei parlare con la signorina Eva, nostra inviata speciale di cinema, la signorina Eva Carducci, giornalista di caratura ormai internazionale, se posso, che ci parlerà oggi di una cosa molto molto interessante. Cosa succede, Eva? Cosa c'è? Ciao Eva! Ciao, io ho la maglietta, questa è quella che Nerd. metto quando faccio i montaggi. Sono tornata nella mia cucina, Sei in sto fase di facendo i video montaggio? editing. Ah, ecco. Sì, vedi. perché ho vissuto dal vivo il Barbenheimer, che è questa cosa che succede solamente in America e nel resto Sì. del mondo. Da noi arriva più tardi Oppenheimer, quindi abbiamo tempo per Ma prolungare partiamo con la questa prima attesa. domanda. Perché Sì. Oppenheimer esce dopo da noi? In realtà non è colpa di Universal, anzi è stato studiato proprio sul pubblico italiano. Noi siamo l'unico paese forse che non va tanto al cinema d'estate, quando per l'America è diventata è sempre stata la stagione di punta, quest'anno forse più del Thanksgiving, che è per antonomasia Thanksgiving e Natale sono, diciamo, i momenti più forti nel mercato americano. C'entra anche col discorso che dobbiamo fare questo, però in Italia in realtà la stagione estiva, proprio perché tendenzialmente, non lo so, andiamo in vacanza, c'è questo preconcetto che la gente non vada al cinema, quando in realtà c'è l'aria condizionata, tu vai al mare, Forse la si sera sta vai al anche cinema meglio.
si sta anche meglio volendo, però forse era anche per non fagocitare appunto 2 film più attesi dell'anno probabilmente, cioè Barbie e Oppenheimer, quindi scelta giusta per il mercato italiano. Però se siete a Londra e andate insomma all'estero, potete fare il Però mi Barbenheimer. hanno tolto il sogno di vederli in rapida successione e poi la notte dormire facendo dei sogni incredibili dove i tuoi mondi si Guarda, io l'ho confondono. fatto. Allora, Oppenheimer scade fra 5 minuti l'embargo mondiale, quindi non ne posso ancora parlare. Per Però di 5 Barbie minuti. sì, Ok. per 5 minuti. E praticamente io ho visto prima Barbie, ho fatto proprio Barbenheimer, prima Barbie e poi Oppenheimer. Sì. L'ho visto la Barbie la sera, Oppenheimer la mattina. Come tempistiche va bene vedere Oppenheimer la mattina e Barbie la sera. Però avrei fatto il contrario, forse. Mi sarebbe Ok. piaciuto vederli all'inverso. Però sono Ok. proprio 2 film che non c'entrano quasi niente l'uno con l'altro e parlano entrambi di condizione umana, quindi è bellissimo questo. Mi piace, interessante, interessante. Però Sto guardando l'orologio, ok, sì. Ah, non ma infatti io alle posso- 16 ti chiedo, anteprima mondiale, primo parere, live streaming su Oppenheimer, state con noi. Va bene. Allora, però sei qui per parlarci invece di quello che sta accadendo in questi giorni a Hollywood, che Sì. molti lo sanno ma pochi hanno capito. Assolutamente. Beh, ma credo che non l'abbia quasi capito nessuno in realtà, Neanche perché chi sta c'è questo scioperando. Io no, no, con loro sì, però vi racconto questo proprio partendo dall'esperienza No. personale. La scorsa settimana eravamo Parliamo a Londra. ovviamente dello sciopero che sta Dello sconvolgendo il sciopero, mondo sì, di scusami. Hollywood. Partito da 3 mesi con gli sceneggiatori, che ovviamente nessuno si fila al di fuori della nostra cerchia cinefila barra nerd, proprio perché in realtà gli sceneggiatori sono alla base dei prodotti bellissimi che vediamo, ma guadagnano davvero una cifra irrisoria rispetto a quanto le serie poi effettivamente incassano, le serie o i film. Quindi loro giustamente sono andati in sciopero, tant'è che sono mesi che la produzione di Stranger Things, la nuova stagione, è bloccata proprio perché non possono andare avanti perché non lavorano gli sceneggiatori. E il marito di Greta Gerwig, Noah Baumbach, non ha fatto l'anteprima di Los Angeles perché è lo sceneggiatore, lui è il regista, ma in questo caso è lo sceneggiatore di Barbie insieme a lei, quindi non poteva partecipare perché stava scioperando. Però questa cosa non ha avuto il risalto che speravano, ovviamente. Sì. Quindi che cosa hanno dovuto fare? Sono entrati in campo gli attori, però non tutti, cioè nel senso serviva il cuore di Hollywood per Ok. dare risonanza mediatica. Per dire adesso mi mettiamo L'esper- veramente in difficoltà. Esatto, l'esperienza qual è stata? Una settimana fa salgo per fare il Barbenheimer, cioè il doppio junket, doppia attività stampa di questi 2 film, e io salgo solo con il biglietto di andata Ok. e forse vedi il film. 1, manco 2. Forse Vedi, o forse no. Questa è stata la premessa. Dice, te la senti? Io dico, ovvio, sono i 2 film più importanti. Quindi ogni fermata della metro a Londra mi cambiavano lo schedule. Cioè, fai questo, vai Lo a vedere fai, questo non lo film, fai, cambia non quello, lo lo fai, fai, non lo lo fai. fai. Era così, li fai, non li fai, li fai, non li fai. Perché il 12 scadeva il prolungamento di questo termine che si sono dati da soli nelle negoziazioni con gli studios. E poi lì davvero c'è stato il caos, per quello dico che neanche loro lo sapevano. Io sono andata, ho finito le attività stampa, Oppenheimer, l'anteprima l'hanno spostata di 1 ora per far sì che gli attori potessero scendere sul red carpet, perché questo che cosa comporta? Non possono fare interviste, adesso sono entrati ufficialmente in sciopero, quindi non possono fare interviste. Oggi mi è saltata un'intervista, ad esempio, ma te lo dicono all'ultimo, perché dice, magari rientrano dallo sciopero, dubito fortemente che lo facciano entro un mese. Che succede? Che c'è Venezia, quindi gli attori Ah, è non vero. possono fare fotocall, non possono fare le interviste, non possono scrivere i post, non possono fare E Venezia niente. cosa vai a fare? Vai a vedere la città? Ma sarebbe, infatti è interessante capire questo, cioè non vorrei essere negli uffici di Barbera in questo momento, che è insomma, colui che deve decidere le Curatore. sorti del festival, il curatore. E quindi il 25 ci sarà la conferenza, diranno i film, perché tecnicamente i registi possono promuovere ancora. Ok. Il problema è che vorranno farlo, vorranno tenere i film con queste finestre, perché la protesta, intanto diciamolo, è giusta, perché parlano, a parte gli sceneggiatori, che appunto equo compenso e l'intelligenza artificiale è al centro di entrambe le ok. proteste. Perché gli sceneggiatori hanno paura di essere sostituiti dall'intelligenza artificiale e gli attori hanno paura perché nel momento in cui tu firmi per, non lo so, una giornata di riprese,
la Major, lo Studios può acquisire la tua immagine, mapparti la Puoi faccia usarla e quando vuoi. utilizzarla all'infinito. Quindi ti pagano in realtà per una giornata e per infiniti anni possono usare invece la tua immagine. Quindi da quel punto di vista bisogna trovare una giusta regolamentazione, che è qualcosa che comunque comprende tutti i creativi. Cioè anche, non lo so, la sigla di Secret Invasion è fatta con l'intelligenza artificiale, però prende spunto dalle opere dei fumettisti, quindi Sì. anche lì va regolamentato. È un po' come la cessione dei diritti d'autore. Certo, Se io chiaro. concedo i diritti sotto compenso, va bene, però devono mettersi d'accordo su questo. E questa cosa va all'occhio perché è entrato il 10% di Hollywood, cioè Jane Fonda, Jennifer Lawrence sono scesi in campo e Kevin Bacon, Mark Ruffalo, e hanno incominciato a protestare. Io credo che almeno per 3 mesi questa cosa andrà avanti, perché l'ultima volta sono 60 anni fa che hanno scioperato insieme, ma l'ultimo ok. sciopero grande Perché mi degli ricordo attori anche è stato all'epoca nel di 2000. Lost avevano scioperato i I sceneggiatori. Nel 2000 hanno scioperato gli attori e Ok. per 6 mesi. Quindi quello è Ma stato, mai se non insieme sbaglio, da- l'ultimo da 60 anni. No, Ok. da più, perché erano negli anni 60. Ah, ok. Quindi cioè, è una situazione molto complicata. Io po' personalmente parlo, cioè nel senso, penso che sia giusto, però io sono l'ultima ruota del carro come giornalista italiana che lavora con gli americani. Però immaginate tutte le persone, i talent handler, cioè sono quelli che portano per i tour gli attori. Chi lavora sui set, quindi le crew tecniche, gli scenografi, non lo so, costumisti, chi fa le riprese, stanno tutti fermi. E stanno fermi e non avranno le tutele, perché poi l'accordo arriverà per gli attori, però non arriva per tutto il resto del mondo. Quindi speriamo che lo facciano, cioè è una giusta causa, speriamo che riescano a ottenere Ma tutto ma quanto secondo nel te, giro di poco tempo. secondo te come si risolverà questa questione? Che troveranno un accordo, però in realtà ci sono state dichiarazioni, se non sbaglio l'unico che ha dichiarato proprio pubblicamente che le richieste sono assurde, cioè una parte delle richieste sono assurde, è Bob Iger, che è a capo di Disney fino al 2026. E che quindi in realtà gli studios stanno contro da questo punto di vista. Immagino. Però immagino. Sean Gunn, cioè il fratello di James Gunn, Sì. ha rilasciato un'intervista, perché in realtà l'unica intervista appunto che possono rilasciare è mentre stanno protestando, e diceva che negli anni 60 o 50 il capo di una major guadagnava 30 volte di più l'ultima ruota del carro della major, adesso guadagna 400 volte di più, quindi una fetta della torta la vogliono anche loro. Ora, per quanto sia tutto idilliaco, sempre di soldi si sta parlando, quindi alla fine devono trovare un accordo economico. Certo. E immagino che lo troveranno, anche perché le major poi vanno in perdita totale, perché si bloccano le produzioni, quindi a breve termine non avremo red carpet, photocall, interviste. Da qui a 2 anni non ci saranno serie TV e film in uscita, e ci sarà il tappo come quello del Covid, cioè quello di quest'anno, dove escono 7 film in una settimana, quando prima magari uscivano in 3 mesi. Quindi ricambia un'altra volta l'industria cinematografica. Non è proprio semplice anche analizzarlo, perché io lo vedo da dentro e comunque è difficile, cioè c'è un po' un pantano in questo momento, non sappiamo. Ieri eravamo all'anteprima di Barbie, sono andata a rivederlo qui a Roma e tutti dicevamo: ma quindi Venezia, ma che facciamo? Cioè non lo sa nessuno ancora. Certo. E non lo sapremo fino a fine agosto, quando inizia a Venezia probabilmente, quindi Allora, è un scaduto po' così. l'embargo, È scaduto siamo l'embargo. sicuri. Io ho il terrore perché io ho il terrore degli embarghi. Aspetta, fammi controllare sempre. Vai, controlla al americani. volo. Vediamo se sono già uscite Controlla le al volo. recensioni. Già Sì, uscite. perché quando li vediamo, Attenzione, potremmo avere Attenzione. un'esclusiva mondiale. Il primo streaming. non li vedo. Non li... Vabbè, diciamo che Qua se dicono fa del Barbie. Oppenheimer sembra una bomba, dicono, vabbè, insomma, un commento. Sì, vabbè, guarda il commento che in realtà la cosa che mi è piaciuta di più di Oppenheimer non è la bomba, per assurdo, perché non è tanto assurdo conoscendo Nolan. Come la costruisce è un cavolo di genio, la detonazione è incredibile, cioè quel momento della prima, insomma, prova, del primo test, Ma è sono vero- le parole la cosa più importante, sono i dialoghi. Io Bello, continuo a guardare se è uscita, bellissimo. perché se no... Ma è vero che non ha usato per niente computer grafica No. e tutto? E come ha fatto con la bomba che ha fatto? Ma ha fatto esplodere una bomba atomica lì, boom.
Cioè, come ha fatto? No, vabbè, magari, guarda, non l'ha usata. Perché Non lo poi so. quando lo vedi il film te ne rendi conto Ok, che ha ragione. vabbè, che si vede che non è un'atomica, è ovvio, però È una bombetta. simula l'atomica. Ok. Sì, cioè, quello non l'ha raccontato No, bene perché come, sai, dicono come l'ha prendi un fatto. Boeing, fallo schiantare tranquillo, allora dici tieni sta Ma bomba. lo sai che quello gli costava di meno con Tenet? Con Tenet, io nel frattempo sto guardando, Vai, ancora lo non è vedo, uscito infatti, niente, infatti, quindi... lo vedo che... No, allora è strano, Non sarà lo 4 e so. mezza. Chiedono, ma è fedele alla storia o è molto romanzato? Questo si può dire. No, beh, sì, si vede dal trailer già. È fedelissimo. È fedelissimo. Vabbè, ma la storia è quella. La storia è Come quella. Dunkirk, quindi Cioè, diciamo è Dunkirk, perché io Dunkirk fino all'ultimo ho sperato, dai, adesso arrivano gli alieni, ti prego, invece no. Però, no, vabbè. c'ha un bel dialogo. A un certo punto sembra Inception. Su una cosa sul finale, ovviamente. Quindi è proprio spoiler. Ma gioca anche qua col tempo, torna certo. il tema centrale Nolan. del tempo, è Nolan. In maniera diversa, però. Ok. Infatti, quello mi è piaciuto di più. Qua proprio ha dato libero sfogo a Nolan. Nolan al 100%. Quindi non è Dunkirk. Queste non è- sono non è tutte, quello- guarda, per sicurezza lo dico, sono tutte cose che ti sto dicendo, stanno tutte nel trailer, quindi non è la review. Ah, siamo a posto, Quindi siamo non, a posto. Va bene, non va è bene. una review, non è una Bene. recensione, però io vi consiglio, se potete, fare il Barbenheimer all'estero, se no lo fate qua a distanza di un mese, però sono due film che vanno visti. Però a il 70 prescindere. mm in Italia non si può vedere. All'Arcadia, forse? All'Arcadia? Però non è IMAX all'Arcadia. No, io l'ho visto alla BFI Arena Waterloo. Mamma mia. Cioè, BFI IMAX, scusate, io lo chiamo Arena perché è circolare. Cioè, lì all'Arcadia sì, c'è 70 mm, ma non è IMAX. Quindi IMAX, ma- 70 mm, ciao Io in credo Italia. che cioè cambia tanto il film, non cambia radicalmente, ovviamente, è sempre lo stesso In film. IMAX, però dici? no, in IMAX è 70 mm, cioè è come l'ha pensato, cioè tu vedi il film come l'ha pensato Ma lui. sai che forse a Riccione, cioè assurdo, Sì. c'era l'IMAX con la pellicola 70 mm, c'è questa roba. Perché io ci ho visto Batman, il ritorno, Suo? con la pellicola a Riccione, in IMAX, bellissimo. Riaprite il cinema di Riccione per vedere questo. Vedi? Anche perché una cosa carina che mi ha detto Cillian Murphy durante l'intervista è che, e io non ci pensavo, però in effetti è così, loro non hanno gli schermi sul set. Quindi lui non si è visto effettivamente fino a che non ha visto il film. Vabbè, ma è un pazzo comunque. Perché Nolan gira in pellicola, quindi non puoi vedere, non è come adesso che comunque te le vedi, poi c'è lo schermo, gli fammi vedere se ho sbagliato. Li facciamo. Quindi, sì. Va bene, va bene. Ve l'ho raccontato parlando delle cose dell'intervista che sono senza embargo, quindi vai. Cioè, Grazie mille. sono riuscita... Ciao, grazie. Grazie Ci mille. vediamo Ciao, alla presto. prossima, alla prossima. Ciao. Ciao, ciao. Paco. Signor Paco, com'è finito lo scorso È sondaggio? finito che ha vinto, come avevamo predetto, la Nintendo Switch. Nintendo Switch, quindi Sì, Nintendo con è ora il- come ora. Con il 45% delle preferenze. Va bene, va bene. Allora, avevamo un altro sondaggio adesso, Avevamo legato un altro sondaggio. a questo sciopero, ma da quello che ci ha raccontato Eva è un po' inutile, diciamo, no? È un sondaggio abbastanza basilare. Questo sciopero, no, degli attori. Sei contento che c'è questo sciopero? Ah, faccia Luca. Questo sciopero è giustificato e giusto oppure non ha senso di esistere? Vabbè, Tra sì. l'altro, piccolo aneddoto, io adesso devo partire Sì, domani per- per praticamente andare a girare un film in montagna per 5 giorni. Solo che Fiorfiori di produttrici, sì, produttori. sì, di produttori, sono bei soldini spesi dietro, solo che noi non sappiamo se i nostri attori hanno aderito a questo strike. Attenzione, enorme bello, oppure no. alla peggio hai vinto Perché una ho sentito di vacanza. attori italiani che hanno aderito allo strike, Alla quindi peggio. adesso la produzione si sta Alla un peggio attimo hai vinto. preoccupando che noi finiamo 5 giorni in montagna a guardare le stelle. Che non è sostanzialmente. male, voglio dire, Che se vuoi- comunque va bene. se vuoi vengo io, Paco, che ne ho Quantomeno bisogno. fa fresco, non ne ho ci sono bisogno. i 62 gradi all'ombra di Milano. Intanto lo studio È vuoto, sono scappati via, sono andati in piscina, Va bene, ci prendiamo una piccola pausa così che rifacciamo rientrare. Con sto caldo. Con sto caldo. A tra poco. A tra poco.
E rieccoci tornati, sono tornati anche i nostri ospiti che giustamente sono andati un pochino a rinfrescarsi, eccoli, Sì. eccoli. Allora, Che abbiamo bella parlato suoneria. in generale un po' di Nintendo Difference, adesso però mi piacerebbe un po' entrare nello specifico perché tu Marco hai composto una sorta di viaggio interattivo e tematico legato a questo concetto, partendo un po' da Super Mario 64, che se vogliamo è un po' strano, no? Perché non è un titolo di per sé che dici accosti a Nintendo Difference, eppure... Ma se c'eri all'epoca, Eh. non c'era niente come Super Mario 64, ma neanche roba proprio che ci si avvicinava. Io non c'ero all'epoca, ma la prima volta che ho messo mano su che anno Super Mario sei tu? 64. Che anno sei? E indovina? 97? Vabbè. Che anno sei? Indovina? 98? Vabbè. Pa, quanto sei giovane? 90. No, in ogni caso io non c'ero quando. Lasciamo perdere di che anno sono. Stavo facendo il discorso serio. La prima volta Quanti che ho anni messo c'ha? mano a questo gioco qua è stato uno chiaramente dei miei primissimi giochi. Sì. E io ci sono rimasto. Cioè io ho detto cioè, mi ha proprio cambiato la vita videoludicamente parlando. A me ha cambiato la vita. e Punto. basta. Cioè, non c'era niente di neanche vagamente paragonabile. È per quello che io ce l'ho messo, perché mai come in questo caso ho avuto la percezione di ok, stanno facendo qualcosa di veramente unico, veramente diverso e impareggiabile. E al di là, cioè, ci sono tutta una serie di ragioni per cui Mario 64 è stata qualcosa di anche difficile da comprendere oggi, dall'utilizzo del 3D, dell'analogico, di questa grafica che all'epoca era veramente fuori da ogni logica. Qui tra l'altro stiamo vedendo uno speedrun che usa Chiaramente questa è una tutti i speedrun. trucchi del Questa è una mondo. speedrun, volevo Stavo guardando specificare. anch'io. Questa è la speedrun Passando assurda. per il fatto che il platform, che all'epoca era un genere a dir poco in voga, fatto in 3D in questa maniera, non l'aveva proprio mai provato a fare nessuno con questa proprio questo è bugatissimo. utilizzo della profondità. Vabbè, nel senso. Vabbè, dai. Ed è per me E impossibile. questo momento è stato forse sì. il momento più wow di tutta... Guarda, Nintendo of America aveva impostato la campagna di lancio della console, che tra l'altro aveva avuto, non mi ricordo se almeno 1 o 2 ritardi, perché era stato attesissimo, l'Ultra 64 come si chiamava Sì. prima di chiamarsi poi Nintendo 64, su questo scontro qui. Cioè c'era una pubblicità sui giornali americani dell'epoca con scritto on, non mi ricordo il giorno, metti September 20, Dinosaurs Will Fly. C'era Mario C'era Mario che lanciava Bowser. Sì, proprio perché era un'idea. Stiamo vedendolo in una maniera veramente Cosa sta devastante. succedendo? Deplorevole, Cosa sta sì. succedendo? Ma avete spaccato il gioco, il Abbiamo mio rotto, gioco hanno preferito. rotto avete il gioco spaccato. più volte. Vabbè. Cosa fa? Jessica, No. tu l'hai giocato Andiamo all'epoca? Te lo sei saltato? Non l'hai recuperato neanche con la 3D Collectors All Stars? Secondo me Mi oggi non è vergogno. invecchiato tanto bene, però. Eh, Io l'ho giocata forse quella quello. per fare una recensione. È stato non un è- po'. no. Ma per i controlli o proprio per il level design? È Un mix. Un po' un mix. Cioè, da un lato è ancora volendo giocabile, secondo me, se hai un certo tipo di Approccio un Esatto, po' bravo, museale bravo. al... se non ci hai mai giocato. Ma io ce l'ho in realtà. Partendo da zero. Però non lo so. Cioè mi piace giocare anche ai giochi, anche a retro game li riesco a giocare Sì. adesso. Però non so perché, non è che c'è un motivo specifico. Beh, probabilmente magari poi il Semplicemente è passato tempo e non c'ho No, più beh, dato ci sta. Poi peso. dopo con Odyssey, Super Mario Galaxy, cioè ci sono stati talmente tanti evoluzioni dello stesso concept che adesso è veramente difficile. Uscì pure in ritardo in 64. Salotto dice la telecamera perfetta e mai punitiva. Beh, Uscì pure in ritardo, tra l'altro. beh, è vero, quella telecamera lì era Ma abbastanza... no, ma pensate a una cosa, guarda, lì c'è il pad. Sì, Quel controller con quei 4 tasti gialli. i C, i cosiddetti esatto, C. hanno sopra le indicazioni con le freccine che servivano. Vai, prego, indicaci maestro la via, che adesso ci fa un bel primo piano. Questi 4 tasti che vedete sono anche denominati C, ok, eccoli qua, hanno le indicazioni di 4 direzioni per 2 ragioni. Una, che il controller del Nintendo 64 si poteva in teoria impugnare anche, ce la posso fare Attenzione. così, tipo, cioè al contrario, con 2 mani.
ma soprattutto serviva per gestire la telecamera 3D di Mario 64, cioè schiacciando questa direzione tu spostavi la telecamera verso destra. Nella direzione. Ed era una cosa che all'epoca, vedete, non ha due analogici perché non esistevano ancora, No. ma all'epoca avere dei tasti pensati sull'hardware per controllare la telecamera ti dimostra quanto fosse avanti Nintendo con l'idea. Poi con una direzione che non è stata quella che è diventata lo standard Sì, per i sì, controller, sì. però era una roba È vero, fuori di testa. anche in GoldenEye 007 quelli ti facevano muovere la, se non mi Lì sbaglio, poi- Quelli c'è- no, negli FPS cosa avevano fatto? Avevano fatto che ti muovevi e sparavi. Io mi ricordo, io sono sicura che in Doom 64 invece usi solo quello. Usi solo questo. Solo questo? No, allora in Spari. GoldenEye era assurdo. in GoldenEye ti Hai ti tutte e due spostavi hai con tutti quegli assi l'analogico, con quello quello. sicuramente. No, Tutti il gli assi- cavolo, gli C erano per Ci ho i rigiocato movimenti da poco. laterali. E la direzione io avanti e ricordo- indietro io era ci- con l'analogico. avanti e e indietro con l'analogico e destra a sinistra dei per laterali spostare- era lo hai spostamento capito. in C'era asse un- Non mi ricordo laterale. male, sì. Sì, un casino. assurdo. Ma infatti Beh, tutti comunque questi ricordarsi giochi che adesso poi oggi sono anche, diciamo, emulati all'interno del Sì, Switch Online. hanno effettivamente questo grosso problema di cioè nel senso, io faccio strafatica a giocare a qualsiasi gioco della 64 con la Switch. Però anche col GoldenEye Pro io poi Controller. dopo un po' la mia Ma memoria soprattutto muscolare GoldenEye, ha ripreso. La All'inizio. maledetta allenamento. pistola d'oro che con un colpo uccidevi. Madonna, la Golden Pistol. Mamma mia, Bellissimo. bellissimo. Beh, quella era un'epoca incredibile. Sempre parlando di titoli incredibili, hai segnato anche Ocarina of Time, titolo del 98 che a suo modo, no, è un'altra rivoluzione, un altro modo di concepire in modo differente Nintendo. In questo secondo te cosa si distingue rispetto a titoli simili magari di quell'epoca? Adesso noi stiamo vedendo il rifacimento per 3DS. La Golden Gun di GoldenEye, sì. Semplicemente anche lì. Io il Natale del 98 lo ricordo proprio come uno dei momenti più magici della mia oramai lunga vita di videogiocatore, perché non c'era niente di simile. Cioè l'idea di avere un gioco con quella scala, quei valori produttivi, quei dungeon, quella concezione anche proprio di racconto fantastico che dalle galoppate con Epona, queste boss fight incredibili, ti portava davvero in un altro mondo, ed era una cosa secondo me che anche lì ti faceva dire la console aveva poi i suoi problemi, era costosissima, uscivano magari pochi giochi, però quando poi arrivava roba di quel calibro, Dicevi vabbè li vale tutti. esatto, salutavi tutti, ciao, grazie. Jessica, tu l'hai giocato Ocarina of Time? Perché adesso Allora, mi piace capire, perché no, te non sei molto legata al mondo Nintendo, No, eh? devo dire che proprio non lo so perché. Ho sempre giocato tanto quando ero piccola al PC in realtà. Ah. E quindi Nintendo erano console che non avevamo, quindi ci sono arrivata un po' dopo perché volevo arrivarci io. E quindi è un altro tipo di approccio, chiaramente. Chiaro. E Zelda è uno di quei titoli che in realtà io sto recuperando adesso, perché ho piano giocato piano. Breath of the Wild, Sì. che non avevo mai giocato. È stata tosta all'inizio, Sì. perché le prime 2 o 3 ore non lo trovavo un gioco nel mio stile, quindi ho detto vabbè, ok, mi sforzo un attimino. Dopo Dopo t'ha preso, no, dopo ho detto ma ci che sei cosa morta so? dietro. Io ho perso tempo, cioè, a cucinare e esplorare, che io non Ah, sono una che ama cucinare? troppo l'esplorazione, mi divertivo troppo. miseria. E quindi Mentre adesso ricordiamo che il buon Kobe era nella mappa, esatto, lui è rimasto fisso lì. schiacciava il tasto meno. Esatto, il tasto meno di E 2 voglio secondi. assolutamente giocare a Ocarina of Time. Li vuoi anche recuperare? Hyrule Warriors, che mi hanno detto che è carino anche quello. Allora, Ocarina of Time a livello di invecchiamento invece come lo esatto, come lo sì, Non ho mai più reputi? giocato. Non ci hai mai più giocato? Non l'hai mai voluto Niente. toccare. Basta. Le leggende Stiamo- non si sponda. È vero, però è vero, Basta. è vero, è vero. Cioè, secondo me non credo sia invecchiato benissimo, perché è un'altra di quelle cose che all'epoca era talmente Però il avanti, ha level talmente design mostrato la via. il level design forse dei dungeon No, si difende quello che- ancora. sì, sì, È chiaro che come a livello di concezione di open world adesso dici vabbè, la mappetta. In che senso? Beh, perfetto per me allora. Perfetto per te, così che non ti perdi, così che non ti perdi. Preferisco le cose un po' più lineari. Restando in Zelda, segnali anche Majora's Mask. Sì, li metto come tutt'uno, nel senso Ok. che è stata una specie di poi esperienza ulteriore che secondo me ha mostrato come Nintendo già a volte potesse prendersi delle libertà, cioè ci aveva abituato a quell'epoca Nintendo
anche pensiamo ai platform 3D, Banjo-Kazooie, tutto quel filone diciamo, che erano anche a livello di estetica molto cartoon ma tranquilli. Sì. Invece qui c'era un'estetica, un'anima decisamente più inquietante, più dark, con questa luna che ti minacciava di cadere sul pianeta stesso, e questa idea, guarda lì, che no, è infatti poligonale, io- è inquietantissima. È veramente creepy, Sì, è quelle super immagini, creepy, è è super super creepy. E la cosa bella è che, cioè, partiva da Ocarina, che invece non era creepy, e lo distorceva in una maniera grottesca. esatto, che poi Questo secondo potrebbe me si è essere- rivista in altri momenti di Nintendo, in altre parentesi. Poi guarda lì, c'è C'è Tingle, Tingle, che protagonista un di un pedofilo. gioco per DS Sì. incredibile, incredibile, meraviglioso. Ci sono tanti meme. Sì, sì, è una roba stranissima. Cioè, Ormai guarda li conosco lui, per i guarda la meme. Sì, maschera, sì, che sì, robe sì. che gli succedono. No, no, è Molto un gioco inquietante, molto inquietante. Anche questo Quindi voglio- questa differenza, cioè Nintendo Difference però malata proprio. sì. Poi il segnale Wave Race e anche 1080. Quelli li ho messi perché secondo me li metto a cavallo tra il Nintendo 64 e soprattutto il GameCube, in un'epoca in cui, questo è quello del Nintendo 64 originale, in un'epoca in cui Nintendo stava ancora provando a fare la corsa, diciamo, insieme agli altri. Sì. Cioè, questi sono dei giochi che non a caso non si sono mai più rivisti, proprio perché all'epoca, tra l'altro, questa era una fisica dell'acqua che oggi fa sorridere, e invece All'epoca nel era 96 era sì, senza senso. Li ho messi perché erano comunque un tentativo di provare a fare le cose cool, provare a seguire, diciamo, un Anche le corso. mode del momento, Esatto, diciamo, quello- molto più così, a cercare di fare i fighi sostanzialmente, che Nintendo è una cosa che poi non ha più fatto. Meglio forse, però oddio, guardando i risultati, No, cioè, esatto, però lo anche facevano bene. comunque con un gameplay, con uno stile, con anche qui una riconoscibilità particolare, perché erano giochi ovviamente difficili da associare a Super Mario, Donkey Kong, eccetera, eccetera, che pure grazie ad un gameplay unico comunque si sapevano distinguere, secondo me. È una parentesi di Nintendo che non si Poi è su più GameCube ci rivista. hanno riprovato con un altro Wave Sì, Race. Blue Storm esatto. e Teneti sempre E riproposto. 1080 Sono Avalanche. andati tutti e due non bene. bene come quando era invece andato, cioè come avevano fatto su Nintendo 64. Però in tutta quella, un po' diciamo che, non so Jessica se ti hai giocato, che ne so, anche NBA Street, FIFA Street. FIFA Street sì. Gli stessi, ma anche gli Sì. stessi Need for Speed Underground, Sì. cioè quel modo di concepire i titoli un po' più sportivi arcade, si è un po' persa negli anni in generale. Io sono ancora vittima di questa cosa. Vero? Io li adoravo. Anche io, erano cioè, stupendi. giocavo molto più a quelli in realtà, Totalmente che a quelli sì, brava. di simulazione. L'unica eccezione è stata Forza per me, per il resto io ho sempre adorato quelli più arcade. Quelli più arcade. Cioè, ma anche Burnout, cioè proprio le ore, ragazzi. Ma hanno rifatto poi il remake di Burnout Paradise, Sì, più qualche anno recentemente. fa. Però si è un po' perso, cioè adesso... Tutto, ascolta, vanno io molto- mo ti cito Virtua Strike, tutte quelle robe lì da Mm. sala giochi, di Sega, che io amavo, perché erano, anche a me piaceva l'immediatezza, cioè giochiamo, via, sfida, subito. Sì, sì. I controlli li capisci in un attimo, gol tu, me lo segno io, è bellissimo, Esatto. subito un'altra partita al volo. Cioè anche lì Nintendo sì, c'è Mario Strikers, Sì, però sì. è anche meno presa, cioè non c'è più stato il fenomeno di cavolo, tutti stanno giocando a Virtua Strikers, tutti stanno ma oggi giocando è a difficile. Need for Speed Underground. Oggi è più difficile. Ma credi che perché il pubblico è cambiato? Secondo me sì, guarda, ne parlavo anche con degli sviluppatori qualche tempo fa e mi dicevano che riproporre un gioco anche solo come Burnout oggi è un problema, perché ti dicono ma non c'è, soprattutto i primi Burnout che non erano open world, a me piacevano no. molto di più. Sì, ok? anche a me, Oggi ti anche a me. dicono ma non c'è l'open world, ma non c'è la campagna che dura 75 ore, Stavo per ma dire non c'è quello. qua. Cioè, erano produzioni, cioè all'epoca quei giochi lì erano i blockbuster, cioè erano robe costosissime. assolutamente. Oggi sarebbero in una specie di limbo difficile da posizionare, perché o li Secondo- fai un po' più trattenuti dal punto di vista tecnico e non funzionano così bene, non puoi pensare di venderli a 80 Sì, un euro. po' Unbound è stata la dimostrazione, no? Need for Speed Unbound, Unbound, che sì. cioè, cercava di avere quello stile lì, aprendosi all'open world, però poi è uscito un po' un ibrido che non ha convinto poi nessuno, diciamo. Sì, secondo me è proprio per anche cioè, la funzione del videogioco, che è sempre stato molto intrattenimento e fino a quegli anni lo era ancora molto, secondo me. Adesso c'è
Sono dei film anche È praticamente vero. tanti, quindi E è poi le come sale la giochi, storia, e poi le sale giochi. anche le- Cioè, cioè, all'epoca tutto- quella roba nasceva in sala giochi. Erano frutto quindi del loro il tempo. coin op, Certo. metti la monetina, ci sfidiamo per 10 minuti. Però la Ciao, scena ragazzi. mobile da questo punto di vista non è andata un po' a coprire questo gap, cioè adesso quello che oggi è il mobile, mangio e consumo il gioco velocemente, però non si è costruita una scena in cui, ok, allora Need for Speed Underground lo facciamo uscire su mobile. Cioè ci sono tante produzioni simili, però non hanno né quel richiamo, né sono riprodotte No. con quello stile, con quella cura al dettaglio. Cioè è un po', si è venuto a creare un po' questo spaccamento. Cioè su console domestica adesso dobbiamo avere l'open world a 70 ore, su capito. mobile abbiamo il titolino. Sì. Che deve essere gratis. Che deve essere gratis, Però chiaro. anche lì deve avere 800.000 certo, aggiornamenti chiaro. contenuti. Chiaramente. Monopoly in È complicato. La scena mobile è proprio una scena che anche conosco poco perché Anche io, ragazzi. cioè, non ce Sì, la no, faccio a porti- giocare eh con no, Non beh, è certo. proprio il mio. Ho provato un po' anche a Mighty Doom così, ma dopo Sì, 30 dopo un po' minuti ti- non... basta. ma poi Esatto, no, ragazzi, ti prego. cioè, io sono ce la si può fare. Io amo Doom, però anche io proprio quando perché le lo do- amo non è ce ne tipo ho. non ce l'ho. Allora, arrivando a tempi più recenti invece, sempre in questa, diciamo, cavalcata attraverso le epoche, saltando a Metroid Prime che l'abbiamo già citato prima, due titoli molto appartenenti alla Nintendo Difference, Electroplankton e Odama. Allora, io immagino che il 90% di quelli che ci seguono non sanno cosa siano Electroplankton e Odama, prova a descriverli Questi prima li di... abbiamo messi perché Fatemeli vedere, mi è poi. piaciuto che me li hai citati tutti, ho voluto benissimo. beh, io- Sono due esperimenti, questo su DS e invece Odama su GameCube sempre. Due follie che oggi sarebbero davvero difficili da proporre. Proponibili. Questo è un software uscito solo in Giappone. No, no, è uscito anche in È Europa. uscito anche in Europa, Io ce l'ho. Ah, ok. Ne io vado ce l'ho giapponese. fierissimo. Ah, ok, ce l'ho giapponese. Sapete Pensavo non neanche. fosse neanche arrivato. No, no, invece sì. Di Toshio Iwai, che è l'inventore di uno strumento che si chiama Tenori-On, che è una specie di strumento elettronico che si suona con dei pannelli luminosi. E questo è un software che permetteva di creare della musica con delle jam session utilizzando il microfono interno del DS per fare dei campionamenti, creavi dei loop. E in teoria tu suonavi queste cose che non potevano essere volutamente salvate. Tu ti trovavi con questi organismi elettrici e appunto Che richiamavano il plankton gli marino, animaletti, no? Ok, sì, sì, cose sì. del genere. E non so, tu suonavi i beat creando Dei una cerchi. base, esatto, facendo girare dei cerchi. Lui registrava la voce e la pitchava in tempo reale e io facevo saltare dei girini e veniva fuori un'orchestra. Oh my God. C'è una cosa assurda, c'è Kenobit che è qui di Milano che suona in Beh, giro, sì. lui l'ha usato più di una volta, mi Ah, ricordo, ecco, e lui non tra l'altro è l'unico Tenorion che ho visto nella mia vita, l'ho visto da lui. Sappiamo che è Nobit. E l'altro, Grande che- Odama, è un'altra follia assurda, era un flipper, lo stiamo vedendo, ecco, era un flipper strategico in tempo reale in cui tu dovevi far salire quella campana che vedete al centro dello schermo, portata da due omoni nudi, rigorosamente nudi, sì, mentre sbaragliavi queste truppe. E la cosa che già così non era strano abbastanza, tutto questo lo dovevi fare con un microfono con cui tu davi gli attaccato in ordini modo strano al pad controller GameCube. e tu dovevi dare gli ordini alle truppe. Pensa che io, curiosità, avevo il GameCube americano e quindi non mi andavano i giochi PAL e l'avevo comprato americano e quindi dovevo dare gli ordini in inglese. Certo. Quindi c'è questa scena di me che gioco a sta roba con mia madre che mi guarda dicendo dove ho sbagliato nella vita, cosa che si è ripetuta anche penso a pranzo. E questa cosa c'è, però vi fa capire anche davvero che epoca era. Un'epoca in cui Nintendo finanzia un gioco del genere e lo vende in bundle con il microfono, cioè è la follia delle follie. E poi diciamo c'era anche Pikachu Genki The Chew, no? Sì, io vabbè, ma ne giocavo a avevano Pokémon. fatte un sacco di Classico. cose. Ti ricordi Doshin the Giant? Sì. Che doveva essere con il 64 DD, Ultra. l'aggiornamento Sì, del sì, Nintendo il DD, 64. Cioè, avevano fatto delle cose pazzissime. Arriviamo in tempi ancora più recenti, hai citato, questo è molto interessante perché hai legato Splatoon e ARMS, sono due titoli di Switch
che reinterpretano in maniera molto personale due Ecco perché i due Link nella scaletta erano uguali. E Mi hai ero fatto sbagliato, impazzire. mi ero Anche sbagliato a tu, mettere queste i- cose voi ospiti, anche dei la gente a casa trailer. non lo sa. Io non lo so. Io Ma non ho noi ci parole. diamo la morte. vabbè. Io mi do la morte. Ho non citato voi. Splatoon, che in realtà qui vediamo correttamente in versione Wii U. Secondo me Splatoon è veramente forse il gioco più bello su Wii U, una roba del genere, nel senso che a livello proprio di esclusiva aveva sfruttato bene lo Vedi, schermo che ecco. dicevi tu, perché ti faceva vedere la mappa e lì c'era anche la meccanica che se toccavi il punto della mappa ti lanciavi lì. Ecco. E questa idea di Nintendo di lanciarsi in un genere in cui loro avevano zero expertise, ovvero lo sparatutto multiplayer online, con un gioco che da un lato incarna perfettamente la filosofia di Nintendo a livello estetico, cartoon, coloratissimo, ma anche super fresco, moderno, con un sacco di strizzatine d'occhio alla street culture, ha una Nintendo che in questo caso è una nuove leve di designer che nascevano, tra l'altro questo gioco nasce da una iniziativa che si chiama Nintendo Garage, che è una specie di jam session che fanno interna per creare nuovi concept. Il Giappone è impazzito per Splatoon, lo è ancora oggi. Splatoon invece in Occidente ha sempre fatto molta fatica, in Italia poi non ti dico. Però mi piaceva citarlo perché è, secondo me, di nuovo il tentativo di Nintendo di provare ad approcciarsi a qualcosa che è lontano dalle sue corde, ma farlo Alla Nintendo. esatto, Nintendo. cioè faccio uno sparatutto, Sì. non ci metto le armi, ci metto delle robe che sparano il colore e devi sparare all'arena, che è una pazzia Terribile. totale. E ARMS è un altro gioco a cui voglio benissimo, secondo me è uno dei titoli più sottovalutati di Switch, è uscito quasi Al al lancio, lancio. sì. Sì, infatti me lo ricordo. al E lancio. purtroppo, nonostante fosse partito bene, poi la gente se lo dimentica spesso e anche Nintendo l'ha un po' scordato. E qui qual è l'idea? Di avere un picchiaduro con una visuale dietro le spalle del personaggio che ricorda anche un po' quella di un titolo Sega che è Virtual On, con dei Sì, robottoni che sì. si menavano nella stessa inquadratura. E qui però l'idea cos'è? Di nuovo, faccio un picchiaduro, non certo storia di Nintendo, ma lo faccio togliendo le mosse, quindi non ci sono combo di tasti da eseguire, ma non per questo non è un gioco che comunque ha una sua profondità e un suo tecnicismo. E anche a livello estetico, anche questo ricorda molto questo stile un po' particolare alla Splatoon. Secondo me sono due tentativi, questo non di particolare successo, Splatoon di enormi riscontri, ripeto, in Giappone, qui no, di fare le cose a modo loro. E mi sembrava giusto metterceli. Ma Jessica, tu da grande amante degli FPS, Splatoon lo hai un po' esplorato? Poca roba. Io ho questo blocco per le cose cartoon, tutte colorate così. Ah, Sai te che invece secondo me È Splatoon, uno sbaglio. cioè tu che sei una giocatrice super seria di Halo, eccetera, ok, questo è in terza, non in prima, però ti assicuro che proprio anche a livello di dinamiche competitive e tutto è una cosa che secondo Allora me lo- potrebbe ce l'ho a piacerti casa. Devi perché provarlo. Cioè non mi ha costa un- niente lì. No, è una cosa molto particolare, cioè l'idea che veramente, ok, spari anche alla gente in realtà, perché ovviamente se butti fuori uno, il tempo che respawna, colori Chiaro. di più, ma il parametro per vincere è quanto è diffuso il colore sull'arena e quindi tu devi coprire l'arena con il tuo colore ed è Se folle c'è un po' come cosa. di competizione così, Ah, Super voglia. allora dopo. Voglia. Poi ci sono varie Per infatti armi. secondo me Dai, allora Sono va varie bene. armi. Sì, stasera Poi ho c'è una detto- lore che è fuori di testa. Sì, Cioè, sì, lì sì. sembra puccioso, ma si parla No, di fine sì. del mondo. Ecco, anche quella è una cosa che mi tiene un po' distante. La Ma lore. guarda che un sacco di giochi Nintendo in realtà sono super oscuri. Niente, ragazzi, va Cioè bene. tipo Pikmin, Dedicherò spoiler quest'anno a spoiler di Vai. Pikmin, cioè l'umanità si è estinta e quelle robe che loro trovano dei tesori, tipo il controller del Nintendo 64, le batterie, e pensano che siano dei grandi tesori, per noi è l'immondizia e praticamente è quello che è rimasto di noi che ci siamo estinti. Ecco. Bene, va bene, va bene. c'è dai, della tu non ti roba- impegni- no, sembra è il mio cartoon. anello è il mio, sì, Splatoon, l'anello cioè tipo quindi- Evangelion. Sì, cioè, ma ha una ragione roba- lui, è vero, è ve- Cioè, è no, una è roba vero, fuori è di vero. te. Cioè, se tu È vero. cominci, Ok, se ha tu ragione leggi lui. la Sì, storia, sì, dici, sì. ma io cosa sto giocando? Tutto puccioso, in realtà Tipo è ambientato roba nel pesa. 50.000 dove tutti sono affogati. Va bene. Cioè, è Mi una avete roba convinto. pesantissima. Tremendo. Vedi, Sappiatelo, se non sapevate. Chiudiamo questa carrellata poi con Breath of the Wild. Oh, che qua possiamo avere sia l'esperto, no, di
di Marco che segue tutta l'evoluzione della saga, sia magari l'esperto, il parere invece di Jessica che è Sono un po' neofita della neofita. Poi saga. abbiamo anche Mi il tuo, vergogno che un po' sei fuori. l'esperto del suono del menù. Sì, bellissimo. L'ho messo perché anche qui, vabbè, Zelda in realtà è una saga che esiste da tempo immemore, figuriamoci, con un sacco anche di parentesi diverse, varie ed eventuali. Questo secondo me era impossibile non citarlo perché al di là dei gusti è proprio uno dei giochi più influenti degli ultimi probabilmente 15 anni, una roba del genere. E di nuovo, dopo una fase di Nintendo in cui Zelda si stava un po' così avvinghiando su se stesso, sì. anche a livello commerciale, in realtà Zelda poi non ha mai avuto dei riscontri clamorosi, cosa che invece è successa proprio con questo. Loro decidono di allontanarsi dalla formula di Ocarina che era diventata trita e ritrita e veramente reinventano l'open world con una logica sandbox dove ti arrampichi ovunque, dove fai qualsiasi cosa, dove non c'hai limiti. Puoi scappare dai nemici, cioè, Sì, quella cosa o lì puoi andare mi ha dal mandato boss fuori finale di testa. subito. Incredibile, ho detto ma wow. E tu come l'hai approcciato, Jessica? Cioè, sei andata dritta agli obiettivi o... No, subito ho iniziato un po' a esplorare, però già questo concetto del no, devi per forza mangiare o devi usare le cose quando c'è troppo caldo, quando c'è troppo freddo, le Sì. pozioni, mi dava fastidio perché mi sentivo costretta a doverlo fare per forza, no? Invece per dirti The Witcher Open World, tu puoi anche non farle certe cose, puoi anche andare dritto. Lì invece sei quasi costretto perché sennò schiatti in certi punti e quindi quella era la cosa che mi pesava di più. Ma è durata, vi ripeto, qualche ora. A un certo punto, quando ho capito come giocare, ho trovato l'approccio giusto, mi sono innamorata e mi ha dato una sensazione stranissima, cioè l'ho finito e avevo già nostalgia, nonostante, cioè non è che ho detto wow, bello, che capolavoro, come con altri giochi, mi mancava proprio. Ti mancava qualcosa. Mi mancavano anche solo delle distese d'erba, erano magiche. E credetemi, detto da me, è molto strano. Santo Dario C'è chiede... un'interessantissima domanda di vai, Santo prego. Dario che dice: secondo voi gli open world non stanno diventando troppo dispersivi? Cioè non tutti hanno 150 ore per finire un Tornando gioco. ai tempi di Virtua Anche Striker, questo. no? Bravo, che rimpiangerò sempre. Per me sì. Anche per guarda, me. a me- io sono oramai vecchio e lamentoso, con Old Man Yells at Cloud, Esatto, per siamo citare i tutti un po' Simpson. così ormai. Io non ce la faccio più, cioè, io... No, ma No, guarda, c'è io l'uomo già... distrutto, poverino, lui effettivamente mo ci vuole uno che Non ce la se li faccio gioca, se li sta giocando, si lo leggono negli occhi che No, ma si- perché, non ce la perché faccio, ormai non ce sta la fa diventando, cioè, anche per dire, sto dietro a Destiny, vuol dire gioco solo a Destiny, completo Valhalla al 100%. Ma non puoi, Vediamo cioè, tra fai un solo mese, quello per cioè, 6 mesi. tra un mese, tra un anno. O sei un per dire. universitario che dice Ma vabbè sì. io voglio stare fuori corso nella vita e allora va bene, altrimenti... Guarda, Uscirà, scusatemi, GTA 6 con la mappa 8 volte. no, avrete detto. no, non la voglio così, Cioè, io non la voglio, no, esatto. Ti prego. No, ti giuro, io vedo il mio cambiamento personale. Quando ero un ragazzino mi si diceva, il gioco dura, che ne so, 20 ore, dicevo, cosa? Solo. I miei soldi, i miei 180 euro, perché i giochi di Nintendo 64 costavano così. 180.000 lire. 180.000 lire, come faccio adesso? Cioè, adesso il gioco dura 5 ore, perfetto. Va a posto, grazie, il mio. Oh, ragazzi, anch'io, giuro, la stessa Per cosa. forza, La stessa cosa. ma anche perché, ma scusa, ma Jessica, non è più bello giocare 5 giochi diversi Sì, che voglio via giocare uno a dietro tante l'altro cose. che stare su uno per 80 ore? Io non ce la faccio più. Sono d'accordo, sono d'accordo. Poi la linearità, cioè io, Totalmente. con tutto che adesso non mi sta facendo impazzire, sono a metà gioco di Final Fantasy XVI, mi è piaciuto più l'inizio, però ha questa linearità che Benissimo. va bene, raga, Per me è stupendo. Cioè i posti sono belli, Per me li è guardi. stupendo, sono A me d'accordissimo, piace. bravo, Cioè, bravo. qualcuno in chat scrive 1000 pianeti pensando a Starfield. No, raga, non E a apriamo quello- l'argomento Starfield, È a no. quello che... Cioè no, vi prego. Che io anche lì sono combattuto perché a me mi metti un'epopea sci-fi, io sono Tu felicissimo. non sei combattuto, Anche tu sei io. bling. Tra l'altro, anche lì costantemente mappa. La mappa che sarà spaziale. Dove cacchio sono finito? No, e cercherà di emulare il suono del menu Esattamente, allo stesso che è modo. la mia Scusa, arte. puoi rifarmi Zelda 10 Breath of the minuti, non ci voglio Wild? pensare.
Certe volte non gioco a un gioco perché so che dura troppo e mi passa la voglia subito. Effettivamente è quello che è un po', no? Forse Skyrim è stato l'ultimo così grande che ci ha preso. Dai, Gli altri... Elden Ring. Elden Beh, Ring. vabbè, Elden Ma Ring. Elden Mica Ring- durerà Quello è poco vero. Elden Ring. Quello è scusa. vero, Elden Ring nel cuore. Lasciamo perdere. Quello Però l'ho sì, quello accettato. sì, è un open Ma anche world gli che- Zelda, cioè, però Anche quelli Zelda. sono fatti, però sono concepiti diversamente. Cioè, sono open world che ti fanno. Che sì, è vero, però non ti soverchiano mai con quella sensazione di oh no, c'ho un sacco di puntini che devo raggiungere, che palle. Lì è la Bravo, pura però. Quella curiosità. è Cioè, la lì... roba Ubisoft. Esatto, tendenzialmente. lì No, invece è ma la io non pura ce l'ho più, curiosità. ho mollato i giochi Ubisoft anche per questo motivo. Cioè l'ultimo è stato non Odyssey Origins, io dopo non ce l'ho più fatta. Anche perché fare 850 miliardi di missioni dove ci metto un'ora per andare da un posto all'altro e poi alla missione porta lo Sì, spazzolino sì, da esatto. denti al vichingo, cioè non ce la Punta, faccio ma più. io lavoro già. Fammi raga, giocare. esatto. E a proposito, prima di andare in pausa, si prende cattiveria. ferie per giocare a Starfield, che problemi ci sono? Si vede che non sei del pianeta partita IVA. O magari e è come quindi Cyberpunk. non ci sono le ferie. Niente, volevo buttare la frecciatina su Kobe, ma ho fatto. Cos'è che hai detto? Ho Cos'è detto magari è come Cyberpunk. No, vabbè, no, dai, speriamo di no. Frecciatina su Kobe. Speriamo di no, Ma dai. non eri fan. Ma io allora, non tantissimo. Ah, ok. Però a me non è neanche dispiaciuto. Va Ma io bene, l'ho va bene, giocato che non era iper buggato. Ma neanche io, zero bombi. bug. Solo Simo ha trovato Però tutti ci i sta. bug del Simone, sei mondo. entrato in inquadratura con la Anche, pistola. Cioè, lo potete allontanare, Cioè. per favore? Lo potete allontanare coi getti d'acqua infetta. Bene, prima di andare in Vorrei ferie. andare in ferie, ce ne vuole ancora un Questa po' te la di sei tempo. meritata però, eh. Cioè, anche un'altra. Ma io ho Le voglia di ferie. palline. Questo ha fatto male. Right in the feels. Io ho voglia di ferie, ragazzi. Pacco, mi leggi? Fa malissimo questa cosa. Mi leggi? Intanto il sondaggio di prima è finito, che la nostra chat ha detto che è giustificato lo sciopero. Ok, secondo bene, loro. quindi siamo Ah, tutti mi ero d'accordo. persa Il prossimo sondaggio Sì. è la console portatile Nintendo preferita. Ecco. Tra, è qua, Facile. scontro fra titani, Game Boy, Virtual Boy, attenzione, Sì, è Chi vero. lo Vabbè, vota? dai. Ma chi lo Dai. vota? Virtual Boy, Game Boy Advance, Nintendo DS o Nintendo 3DS. Manca la più bella, ragazzi. Qual è la più Il bella? 2DS. L'Advance e Il l'SP 2DS. chiedono. Vabbè, DS, dai. No, tutte- no, il 2DS è 2DS è il molto 3DS. bello. Il 2DS era il 3DS. Sì, che era, sì, è vero, scusa, chiedo scusa. Advance SP, Advance normale. Poi tutte le varie, no? Color. Le varie declinazioni. Fondamentale, ragazzi, cambia tutto. Però scusate, io ho un'obiezione. Vai. Manca Switch. Manca vabbè, Switch. quelle vecchie. Però c'era in quello Beh, di sì, prima. Come no? È portato. Quelle vecchie, quelle vecchie. Però c'era in quello di prima. Ma È portato. Ma va. Per me comunque Nintendo DS Uber Alles proprio, non c'è paragone. DS proprio. DS. Il primo DS? DS. Ma ci deve essere. È Anche ibrida. qua, Scusa, ma ho preferito mettere Virtual Boy Nintendo Switch. Io Adesso ovviamente per il meme qualcuno lo vota. io ce Cioè, l'ho sicuro. ed è bellissimo, per Devi i mal di raccontare una testa. Sì, è bellissimo per i primi 6 minuti. Poi dopo muori. È Johnny Mnemonic che comincia a uscirti il sangue dal naso. Andiamo in pausa, ci vediamo tra poco. Cosa devi dire qualcosa? niente, Ok, a niente, posto. andiamo in pausa. Allora, ci vediamo tra poco con Milena Vigo che ci parla di cosplay. E rieccoci tornati, abbiamo Milena in collegamento con noi. Milena, come stai? Aspetta, devo aspettare.
Perché devo aspettare? Prendiamo tempo. E vi racconto di quella volta che praticamente... Eccola Milena! Ciao Milena! Ciao Ma come sei amici! bella oggi? Oggi perché sono truccata e non sono conciata come No, al solito. allora, non cominciamo a dire allora la volta scorsa non ero bella, Se uno dice oggi, non è che vuol dire ieri no, domani no, cioè dice oggi, Invece è adesso, questo, vuol questo dire momento. proprio questo. Allora, Hai fatto uno scivolone. No, ma non è vero, non è vero. Allora Milena, c'è caldo dalle tue parti, no? C'è caldo dalle mie parti, che sono le stesse vostre parti, Sì, che non è che siamo così In lontani. questo momento sì, però... E quindi ho il condizionatore, Ah, ecco, sparato a 1000. Allora, altrimenti sarei sciolta sulla ma, tastiera. ma sei andata in vacanza, ho visto. Sono andata in vacanza lavorativa, quindi Qua non si stacca mai, signore, non stacca mai. No, mai, assolutamente, una cosa da non fare. Però facciamo sognare il nostro pubblico con un argomento caldo. Yes, siccome si tratta di estate e si parla di cosplay, alcune idee, alcuni suggerimenti, diciamo, per creare un costume estivo, perché giustamente nelle fiere estive, ora è appena passata Rimini Comics, Esatto. però ci sono tantissime fiere estive ancora che devono arrivare. C'è Vinci. Quindi c'è Vinci, c'è un mare di comics, mi sembra, insomma ce ne sono parecchie in tutta Italia. Ognuno ha fatto la sua fiera, diciamo, in riva al mare o comunque estiva. In realtà, quindi, la mia idea era dare qualche consiglio, qualche spunto per creare una versione estiva di un personaggio, perché chiaramente in questo periodo è meglio evitare le armature, i costumi pesanti e tutto quanto, sia perché comunque ci si suda dentro e si muore, e sia per una questione appunto medica, cioè di cercare di evitare di star male. Svenimenti, no? Cos'è? Non uscite nelle ore calde, bere tanta acqua, i soliti consigli dello studio aperto. Esatto. E quindi la mia idea era, insomma, intanto avete 3 scelte se siete dei cosplayer che vogliono fare un personaggio a tema estivo. Allora, sicuramente la prima è prendere un personaggio che ha un costume molto semplice, molto fresco e realizzare quello, così com'è. Di base. La seconda è sicuramente fare un original, quindi creare un costume originale, una versione originale inventata da voi di un personaggio che già esistente, proprio dedicata all'estate, anche magari in tema marittimo, ok? Tipo, oppure la terza, ce l'hai un esempio di questa seconda tipologia? per esempio, magari in tema, che ne so, siamo al mare, siamo a Rimini Comics, dimmi un personaggio qualunque. Vabbè, non so perché mi è venuto in mente Sailor Moon, ma sono già abbastanza... Sailor Moon, per esempio, esistono, ecco, i costumi da bagno fatti in stile Sailor Moon, quindi magari il body con il fiocchettino, la parrucca e queste cose, è un cosplay fatto, una ciambellina, Ok. 2 cose, tanto non si pretende molto perché in realtà è per divertirsi, quindi esiste sempre la possibilità di creare un personaggio, cioè un costume ad hoc per il personaggio. Se si vuole optare per una versione seria, è giusto prendere magari un personaggio, per esempio, non me ne viene in mente uno in questo momento, però magari una Sailor Moon, ok? Vogliamo avere una versione seria comunque e non scherzosa di Sailor Moon, però più fresca, che in realtà più fresca di Sailor Moon già è un costume molto fresco, però quindi dovremmo trovare un altro esempio. È perché in questo momento mi vengono in mente personaggi femminili solo... Pensavo un personaggio maschile, Maschile, va bene anche maschile. Tipo, che ne so, Robocop, Uno Spider-Man, per esempio. Uno Spider-Man dentro la tutina ci muore. Ok? Esatto. Quindi magari a questo punto... dentro, però vabbè. Esatto, perché comunque fa caldo, la tutina, insomma. Quindi intanto ci sono dei consigli generali, quindi no maschere. Niente che vi copra la faccia, che non vi permetta di respirare, perché comunque con questo caldo è pericoloso. Evitare il body painting, perché il trucco cola, quindi il body painting è inutile farlo se si sta poi a 30 gradi al sole, perché diventa un lavoro brutto poi, cioè si scioglie tutto e allora tanto vale non farlo. O evitare comunque l'utilizzo di tessuti pesanti, perché cioè comunque anche se vogliamo fare un cosplay un po' più scoperto, ma se utilizziamo il pelo e il cuoio e quant'altro non abbiamo risolto nulla quasi. Uno Spider-Man estivo può utilizzare magari un pantalone a 3/4, una maglia a tema con il suo logo,
magari fatta un po' con una trama sempre a nido d'ape, piuttosto che, e utilizzare un po' questi espedienti qui, cercare comunque di disegnare un costume, se vuole farlo serio, magari quindi un pantalone, una canotta particolare fatta bene, molto figa da vedere, con magari invece della maschera l'occhiale fatto apposta, con la lente di Spider-Man, Sì. per esempio. Se invece lo vuole fare in versione estiva marittima, un costume da bagno e via dicendo, no? Magari, che ne so, una ciambella gonfiabile a forma di ragno, qualcosa di stupido magari, che potrebbe essere carino. Ci sono molte versioni estive che vengono utilizzate, quindi la trasposizione di un personaggio però come se fosse al mare. Quindi c'è sempre da chiedersi cosa farebbe il mio personaggio, cosa farebbe questo personaggio, come sarebbe vestito se fosse in riva al mare. Quindi lì l'utilizzo magari di sostituzione di pistole con pistola d'acqua, super liquidator, spade giocattolo, piuttosto che occhiali da sole e quant'altro, nel caso si voglia fare appunto un qualcosa di più scherzoso. Consigli molto utili e anche interessanti, perché effettivamente vedi, io non ci pensavo a queste soluzioni per dare un tocco estivo. Una cosa importante, un consiglio importante secondo me è evitare l'utilizzo di parrucche, cioè allora preferire le parrucche corte rispetto alle parrucche lunghe, ma evitare l'utilizzo di parrucche molto costose o molto acconciate se si va a fare delle foto al mare o se comunque si va in una città, in una situazione marittima, in una fiera marittima. Perché il sale, la salsedine e la sabbia possono rovinare la parrucca, e quindi comunque utilizzare parrucche magari, almeno che non si debba fare una gara importante o quant'altro, quindi è richiesto proprio, però se è per divertimento cercare di utilizzare parrucche di una fascia leggermente minore di quelle da 150 euro o da 300 euro e lavarle poco acconciate, perché magari la sera quando torniamo in hotel o appena tornate a casa le dobbiamo lavare subito, rimuovere la sabbia, rimuovere tutto quanto e evitare che si rovinino, perché la salsedine e la sabbia rovinano veramente in modo anche definitivo una parrucca. Questa è una roba interessante, non credo che tutti lo sappiano, possono saperlo, quindi molto, molto utile questo consiglio, davvero, molto bene, molto bene. Benissimo. Milena, hai altri consigli da darci? Ma in realtà no, penso che il tempo sia scaduto. Sì. E quindi in realtà io l'unico consiglio che posso darvi è divertitevi, a tutti i cosplayer che volete fare la vostra fiera in cosplay, divertitevi, sbizzarritevi e non pensate all'accuratezza del costume con 40 gradi all'ombra. Esatto, bene Milena, grazie mille come sempre. Ciao vai amici, al mare anche tu, ciao Jessica, vai al mare anche tu. salutatemi. Ciao. Assolutamente, ci andiamo. Ciao. Ciao. Bene signori, piccola pausa per noi che ci ritroviamo con di nuovo la nostra Jessica e il nostro Marco per la conclusione di questa puntata. A tra poco. E rieccoci tornati, siamo quasi in fondo, però io volevo farvi qualche domanda a bruciapelo prima di chiudere, quindi mi raccomando, risposte decore, decore proprio. Super Mario o Link? Link. Super Mario, vedi. Platform 2D o 3D? 3D. 3D. Jessica, un personaggio di videogiochi che vorresti come tuo amico? Nessuno. Sono tutti maledetti, sono tutti maledetti. Arthur Morgan. Vabbè, Arthur Morgan, come amico però, Amico e basta. No, per l'altra cosa Anzi John no, Marston. cambio il Watching, il cane. Ecco, Ok, vedi. bello. Tanto si è concluso il nostro sondaggio sulle console Nintendo Prefe, Game Boy e Nintendo 3DS addirittura. Perché 2DS non ce l'avete messo. Vabbè. Leggi i 2DS commenti. rientra. Ma il 2DS DS. è il 3DS. No, E 2DS rientra. non si chiudeva più, era Era tenerissimo. proprio ok, Era troppo. tenerissimo. Era Tenerissimo, kawaii. 2DS. La tua crush dei videogiochi? Ma L'avevi detto prima. no, Arthur è come mio amico. Ok. Però hai detto No, prima. dai, John Marston. John Marston. Sì, ragazzi, Restiamo sempre no, non è lì. vero, Raiden di Metal Gear. Raiden ma in versione ninja o in versione Tutte ancora? e due va benissimo. Là. Ok. Non ce la posso fare. Sono domande difficili.
Cioè, no. io Ivy di Soul Calibur. Ok. Proprio andiamo all'estremo. Esatto, va proprio. bene, va bene. Frusta di tutto, Sì, con la calpestami, spada, ti prego, fammi Va del bene. male. Allora dico Bayonetta. Beh, stare in vedi. quell'ambito lì. Ecco, vedi. Trama o gameplay? Gameplay. Trama. Vedi. Il videogioco della tua infanzia? Mario Kart 64. Oh, qua siamo molto simili effettivamente. Doom 93. La bambina tranquilla. Ho iniziato così. È colpa di mio padre. Tempesta d'ossa tipo Milaus. I DDQD. Jessica, così vai. Il game designer del momento, secondo voi, qual è? Questo è difficile. Attacca Miyazaki. Miyazaki direi che ci sta. Va sì. bene, sì. Miyazaki. Anche un po' Kojima che non passa mai di No, moda. Come la... tutte le volte dico così, ma come no, la- Miyazaki anche di più adesso. Microsoft Activision, bene o male? No, adesso abbi il coraggio di dirlo ad alta voce. Bene. Adesso bene. Boh, dipende. No, secondo me- No, qua devi dire Male. è un bene o un male? Perché male? Perché male? Perché Attenzione. non mi piacciono I colossi. Esatto. Ho capito. Ok. Robe Ok. troppo potere nelle mani di pochi. Pochi e male. no. Infatti ridistribuiamo la Che uomo ricchezza. Una colonna sonora dei videogiochi che ti riascolti spesso. Hotline Miami. No, ragazzi, sono troppo scontati. Io Fez. Bello ci sta. Fez mi piace. Vabbè, dirò Way to Fall. Io Super Mario 64. Grande. Soprattutto il tema dell'acqua. Sì. Ecco. Quell'anguillona inquietantissima. Porca Sì, miseria. molto inquietante, però allo stesso tempo. È vero, c'ha- è rilassante, ma poi. c'ha un potere Ma poi quando assurdo scendevi quella sotto, traccia. cioè c'era tutto l'arricchimento dell'arrangiamento, quando entravi nella parte sabbiosa. Vabbè, lascia. Bellissimo. Va bene, signori, siamo in chiusura. Signor Paco, annunci l'ultima puntata della stagione, mercoledì prossimo in studio. Adesso mi metto a Perché la piangere. GameStop TV non si ferma mai. Mai. Questo è il L'ultima motivo per puntata cui in non vado mai in studio. vacanza. Ecco. L'ultima prossima puntata, appunto, 26 luglio, quindi mercoledì prossimo, sempre qui, sempre alle Sì. 15. La dedichiamo ai Guarda migliori giochi del 2023. Fino a qui, ovviamente. Sino a qui, chiaramente. Chi Lo faremo abbiamo? in compagnia di il nostro Mattia Giafarro, Ecco. Ena e Cristina. Quindi tutto il team, Tutto il team al gran completo. al completo. Allora, vi ricordo che ovviamente la programmazione del canale Twitch di GameStop non si interrompe qui, per oggi sì, ma domani riprendiamo alle 10 con il pit stop di Pittanza e Mattia, mentre domani pomeriggio alle 14 Sea of Thieves con il sottoscritto Mattia, Cristina e Ena, quindi domani Grande ciurma. grande Tutti ciurma, tutti, grande ciurma, probabilmente naufragheremo subito. Bene, signori, non mi resta che ringraziare come al solito il nostro regista Lorenzo, il nostro tuttofare Paco, il nostro addetto agli svenimenti sull'high speed Angelo. Ma non ringrazi, scusami, Simone non lo È ringrazi. Simone che non rompe ti ha le palle. neanche un po' infastidito Simone che durante rompe le questa palle, eccolo qua Simone. Ok, Simone lo spara tutto. Ringrazio ovviamente Jessica Grazie, e Marco raga. per aver arricchito Grazie. incredibilmente questa puntata. Ci vediamo mercoledì prossimo. Alla prossima. Ciao! See ya! Aia! Merda, questo è andato vicino. Questo è andato qua.